incontrò? Lo incontrai davanti all'autolavaggio di Piazza Gaspari. Più o meno a che ora? Subito dopo l'obbligo di firma. Bene. Subito dopo. Subito dopo, quindi diciamo, primo passaggio, firma, secondo passaggio, autolavaggio, incontro col cileno. Poi mi sono recato presso la mia abitazione dove ho preso la sostanza. Scusi, lei abita in via, lei abita in via? Abitava? Via Domenico Baffico. Benissimo. Poi? Mi sono recato in mezzo ai due giardinetti davanti a via Antonio Forni, davanti al garage di Giovanni Calleoni. Lì, diciamo, assistito all'omicidio, poi ci torneremo in dettaglio. Poi, dopo che c'è stato assistito all'omicidio, avrebbe assistito all'omicidio, cosa ha fatto? Immediatamente, come ho visto scendere tutti e tre dalla macchina, perché sono scesi contemporaneamente e Alves è salito al volante, sono subito andato via. Uno è entrato dentro al bar, Ottavio è entrato dentro al bar e Nader sulla via. Questo poi magari io sono andato subito via a casa, sono andato. Bene. Quanto è stata a casa sua? E sono rimasto fin quando io non mi sono più mosso da casa. Perché Non si è più mosso da casa? No. Senta, ma No, lei... mi scusi. No, mi scusi. Prego. Sono riuscito dopo una decina di minuti, un quarto d'ora, e c'era un furgone parcheggiato proprio davanti al bar che compriva l'entrata del bar, ma non su via Antonio Forni, sulla parte del garage. E poi sono riandato via un'altra volta perché era pieno di forze dell'ordine e tutto quanto. Mi sono riandato a casa, dopo all'incirca una ventina di minuti si è presentato Nader a casa. Adesso ci arriviamo, adesso. Quindi questi sono stati i suoi movimenti. Senta, quindi lei esclude di essersi recato in una via prossima a via Corrado del Greco? Intorno, diciamo, circa un'ora dopo l'omicidio? La può collegare a un'altra via che mi è più nota, perché via Corrado del Greco non ricordo che via perché non sono esperto di Ostia. Senta, allora cambio la domanda, forse la posso aiutare. Ma lei ha parlato per caso con una signora... No, intanto lei conosce Mozzillo Alessandra? Mozzillo... Mi pare che il cognome è conosciuto, sì. Mi pare sì, no, vabbè. che è conosciuto. Ma lei può essere che avesse parlato con questa signora o signorina? Al telefono intendo, scusi. Al telefono, avvocato, sono spacciatore, venivo contattato di continuo sul telefono. Lei mi chiede di quante persone mi contattavano, io conoscevo ragazzi. Non le sto chiedendo questo. Conosco ragazzi che mi salutano per strada e manco lo so chi sono. Guardi, sa perché glielo chiedo? Perché risulterebbero, sempre che diciamo, la polizia giudiziaria e il pubblico ministero le ha attribuito una certa utenza cellulare, che è quella che l'ho ricordata, ma lei non ha ricordato se era quello, non lo esclude, ma nemmeno ovviamente lo ricorda, e questo è comprensibile. Però diciamo, da questa utenza cellulare risultano diversi contatti con questa signora, signorina Mozzillo. Per capire, adesso per diciamo, rendere più concreta la mia indicazione, 17 e 27, 17, 27 e 55. Ma quando poi? Quando? Mi deve dire almeno quando? 17 e 28. Qual è la data? 21 novembre, no, chiedo scusa, 21 novembre, sì, il giorno dell'omicidio ovviamente. E poi 17 e 43, 18 e 42. Quindi non credo che questa fosse una cliente, perché insomma aveva cioè, non si capisce che aveva tutto questo, diciamo, necessità. Comunque, questi sono i dati che io le posso offrire alla sua memoria. Avvocato, mi scusi, una cosa soltanto. Prego. Mi può dire l'utenza telefonica? Della signora Mozzillo? Sì. Sì. 349 66 80 816. La signora Mozzillo per caso... guarda che possono essere pure utenze non intestate, la persona stessa e parla un'altra persona a quell'utenza. Io non lo so.
la Mozzillo per caso abita dentro lo stesso palazzo del Pergola? Non lo so, però io ovviamente non so chi è Mozzillo, non so se... Vabbè, ma lei ricorda queste È telefonate? un'utenza o in no? uso e intestata a questa signora Mozzillo Alessandri. Ma io parlavo con un sacco di persone al telefono. Vabbè, avvocato. non se lo però ricordo, proprio al no? telefono mi sovviene una cosa. Lei la scorsa volta, l'udienza scorsa, ha detto che dopo aver ricevuto, diciamo, la proposta di acquisto del cileno, aveva spento il telefono, è così? Sì, l'ho spento soltanto durante questo movimento e subito dopo, quando sono andato via dai 2 giardinetti, ho riattivato L'ha la riattivato. scheda per essere reperibile. Quindi diciamo, nel Per momento essere in cui lei... Beh, Nel momento in cui avrebbe assistito mi sono rimesso reperibile nel caso, perché data e vista la situazione, mi sono dovuto rendere disponibile. Sì, no, volevo dire una cosa, quindi nel momento in cui, diciamo, lei avrebbe assistito all'omicidio il telefono era spento, è così? Ma è stato spento, diciamo, per 5 minuti. No, allora la domanda è precisa. Per 5 minuti, perché Scusi, quando scusi. No, scusi. Avvocato, dopo la telefonata mi sono recato in piazza davanti all'autolavaggio, ho parlato con questo cileno. Bene. Quando mi sono riavvicinato a casa, Sì. ho spento il telefono, ho preso la sostanza, Bene. mi sono recato in mezzo ai 2 giardinetti. Subito dopo, quando sono andato ai giardinetti, quando mi trovavo lì, stavo riaccendendo il telefono. Quindi il in quel telefono era momento. acceso? Quindi il telefono era acceso. Quando avrebbe assistito all'omicidio, così? Sì. Beh, no, per capire. Senta, quali erano le condizioni di luce quando lei ha visto arrivare l'auto? L'auto, secondo lei, sulla quale si trovavano l'Ottavio e le altre persone? Era buio, c'era la luce, c'erano... non so se lì ci sono dei lampioni, se lo ricorda. Lampioni ci sono, avvocato, c'è uno proprio davanti all'Eurospin, proprio ricorda se erano accesi? No, questo non lo ricordo, però si usavano i fari delle macchine, perché quindi lei ricorda si però intravedevano. i fari accesi? Siccome stavo diciamo, nei prossimità dell'angolo dei 2 giardinetti, proprio per vedere la strada, siccome guardavo sempre la luce dei fari delle macchine perché avevo una sostanza addosso. In quanto quando ho visto la luce dei fari, io mi sono allontanato dal ragazzo cileno immediatamente e ho preso le distanze da lui. Manco avevo fatto 2 passi che la macchina mi ha raggiunto e ho potuto riconoscere la macchina. Ho capito, quindi comunque i fari erano accesi, questo l'ha detto anche la scorsa volta. Senta, lei ha visto chi c'era davanti al bar? Cioè ha visto se c'era Galleoni, se c'era... Lei intanto Franchini lo conosce? Franchino lo conosce? Cioè fisicamente lo conosceva? Sapeva chi era? Lo conoscevo, sì, so dove abitava Litroscalo, Sì, lo conosco conosceva, la diciamo, figlia c'era di presente Franchino, la sua cosa. Ecco. Quindi ci può dire, prima dell'arrivo dell'auto, se l'ha vista, chi c'era fuori dal bar? Se c'era qualcuno? Poi fuori dal bar c'era un ragazzo della stessa nazionalità mia che lavorava per Franchino, per Giovanni Galleoni al garage. E Giovanni Galleoni che parlava all'interno di via Antonio Forni, davanti all'entrata, diciamo, più o meno davanti all'entrata del bar, parlava con una persona o 2, non ricordo benissimo. Lei la conosceva questa persona? A Giovanni Galleone? No, questa persona con la quale Galleoni stava parlando. No, perché era di spalle, l'avevo solo vista che parlava con una persona, ma questa persona era posta di spalle. Quindi la scena che lei vede, scusi, vediamo se ci capiamo di capire, la scena che lei vede è Galleoni che conosce, che parla con un ragazzo
come lei rumeno, che lei conosce per essere lavorante no, di non Galleoni. parlava con il ragazzo rumeno, Vabbè, lo c'era sappiamo, il no, ragazzo rumeno fuori dal bar. Lei mi ha fatto questa domanda: chi c'era davanti al bar? Ho detto sì, fuori certo, il bar lascia- c'era un ragazzo rumeno e un'altra persona che parlava con Di Giovanni Spalla. Galleoni Bene. su via Antonio Forni. Bene. Ma l'Antonini lei l'ha visto? Chi? L'Antonini l'ha visto? Franchino? Non l'ho visto perché da fuori dalla strada non si vede dietro dove sono poste i videopoker. Perché L'Antonini stava lì a giocare ai videopoker. Quindi l'Antonini stava dentro? Cioè lei o meglio, lei non l'ha visto fuori, ecco, diciamo così. No, non l'ho visto Non l'ha fuori. visto fuori, va bene. Quindi, Però chi ha dato l'informazione, che ritengo che sia stato proprio il Fabrizietto, ha descritto dettagliatamente dove si trovava anche Antonini. vabbè, noi ci interessa quello che ha visto lei. Senti, quindi lei vede questa scena, poi vede sopraggiungere la macchina e poi ha descritto i movimenti. La persona che lei dice essere Ottavio Spada che cosa fa? Scende dall'auto, dalla quale la guida, poi entra nel bar. È entrato dentro al bar. Entra nel Sì. bar? Sì. E invece scende anche Nader, credo, no? L'ha detto la scorsa volta. E che fa Nader? Appena sceso è entrato in via Antonio Forni e ha cominciato a sparare dritto davanti a lui. Non era sulla strada, era sul marciapiede. Sparare davanti a lui in Nader. direzione di chi? È in direzione di Giovanni Galleoni, Di Galleoni. il quale Giovanni Galleoni appena ha intravisto si è girato e si è messo a correre. Si è messo a correre, Difatti è caduto tra la vetrina del bar e il lampione. Senta, e invece le altre due persone, il ragazzo rumeno e quell'altro che lei ha visto di spalle, che hanno fatto? Il ragazzo rumeno è saltato sul cofano della macchina e si è nascosto dietro sul marciapiede opposto. E l'altra persona? L'altra persona non ricordo che abbia fatto Non lo avvocato. Senta, un'altra cosa, lei ha sentito colpi di pistola? Colpi d'arma da fuoco, siamo più esatti. Ne ho sentiti, però io, come ho già detto, io quando ho visto arrivare la macchina, è sceso Ottavio Spada e l'altro egiziano che ha cominciato a sparare, io mi sono allontanato immediatamente e me ne sono proprio allontanato e non ci ho fatto Comunque, caso. però lei dice ha sentito colpi di pistola, ma ha sentito perché colpi di pistola all'interno del avvocato, bar? se lei mi vuole fare la domanda quanti colpi ho No, sentito non gliela di faccio la domanda, è pistola, impossibile si rispondere. sentivano colpi diversi perché la risonanza del colpo da dentro al bar e quello di fuori sono colpi differenti. Bene, e non li ho io contati. Dociu, non pretendo che lei ricordi i colpi di Va pistola bene, perché è lei ha impossibile sentito colpi percepirlo. di pistola. Però una cosa lei ha La detto, domanda successiva. i colpi di pistola li ha sentiti all'interno del bar? Cioè, Sì, ho si è avuto la sentito percezione qualche che fosse cosa, esploso. si è sentito un suono differente da quello dell'esterno. Quindi lei ha sentito colpi verosimilmente di arma da fuoco, però suonavano diversamente, quelli esplosi nei confronti di Galleoni in un certo modo perché stavano fuori e quelli esplosi È contro normale perché l'Antonino. all'interno del bar si sente un suono Dociu, più attutito. è normale, diciamo. certo è normale, ma io voglio avere conferma di questa sua percezione, mentre i colpi esplosi verso l'Antonini avevano un suono, lei li ha percepiti in maniera diversa perché esplosi all'interno del bar, è così? Sì, avvocato, Bene, è perfetto. così. E le voglio precisare anche che io mi sono messo a correre dopo. Beh, vorrei credere, certo. Io mi Senta, lei sono ha detto dato una gambe, cosa- come si dice. Dopodiché, ma ha visto anche che fuggivano? O fugivano, si allontanavano? Senta, io ho visto, ricordo di aver visto quando mi sono allontanato dal bar, mi sono fermato per all'incirca 10 secondi, 15 secondi. Quando si sono allontanati, la macchina la portava Ruben Alves. Comunque ha visto allontanare l'autovettura, cioè tutti e tre si sono allontanati sull'autovettura, così? Questo Sì, lei l'ha visto? Bene. sì. Perfetto. Si sono allontanati in direzione perché la macchina si era direzione? fermata Bravo. in direzione lungomare
e sul lungomare hanno svoltato a sinistra. E poi suppongo lei l'abbia persa di vista, perché poi, come le diceva giustamente, è corso a casa, quindi è andato di corsa a casa lei dopo, subito dopo? Sì. Sì. Senta, lei ha detto, l'ha detto prima incidentalmente, che c'erano ovviamente molte forze dell'ordine nella zona. Quando ha cominciato a sentire le sirene, l'arrivo delle auto, della polizia, dei carabinieri? Cioè lei l'ha sentito a casa sua, lei stava a casa? Ma avvocato, guardi che io, come ho sentito quando è arrivata la pattuglia da Marco Salera, che Marco Salera, il cognato di Marco Salera abita proprio là vicino. Ho sentito pure quando sono arrivate le sirene lì. Sì, l'ha sentito benissimo. Bene, appunto, la domanda era proprio questa. Quindi lei ha sentito arrivare le sirene, più o meno sono arrivate subito, il tempo di 1 minuto, 2 minuti, 3 minuti? E poi comunque c'era molta polizia? Avvocato, non lo so collocare il tempo quale sia arrivato. Non glielo Ricordo benissimo che dopo che è arrivato Nader l'egiziano a casa mia, quando sono sceso io di casa girava una Hyundai blu elettrico, un Alfa Romeo vecchio modello della polizia, girava una Punto grigia della polizia in borghesi. Quindi lei ha potuto constatare qualche minuto dopo che c'era molta polizia che girava nella zona. Scusi, Vabbè, ancora non una lo so. volta, non ha Che sì. detto qualche minuto dopo. Cioè, Quanto tempo? Allora se ci sa dire... No, ha insomma- detto Ha di detto no, ha che detto non che non lo sa non riesce a quanto tempo. collocare, non Bene, allora, riesce a allora, se precisare, arriviamo a quel tempo. non riesce a Giochiamo precisare sulle quanto parole, tempo dopo. insomma, ma comunque ci arriviamo adesso. Senta, lei la scorsa volta ha riferito che il Nader è venuto a casa sua. Sì, Sì. così? Bene. Ecco, rispetto al momento dell'omicidio, quanto tempo era passato? Diciamo all'incirca una mezz'ora, Poi lei ha detto 30-40 minuti. Scusi un attimo, quindi poi lei ha detto, poi dopo che era Nader, l'ha raccontato io, l'ha fatto lavare, eccetera, dopo quanto tempo lei è uscito di casa? Dopo 10 minuti, perché 10 è stata una cosa proprio rapidissima, perché io non volevo che Nader Quindi, diciamo, quando lei rimanesse esce dentro per casa strada- mia, io avevo i ragazzini dentro casa, avvocato. Giusto, perfetto. Ma Non deve diciamo, spiegare o delle giustificazioni. Quindi lei è sceso 10 minuti dopo l'arrivo di Nader, che era arrivato circa 30 minuti dopo l'omicidio. Quando è sceso ha constatato quello che lei ha detto, diverse auto della polizia che circolavano. Quindi diciamo che entro 40 minuti dall'omicidio, grosso modo ovviamente, non è che stiamo facendo il pelo, lei ha constatato personalmente che c'era molta polizia in giro. È così? sì, Bene. Senta, ma quando Nader è arrivato, ma lei non gli ha detto, scusa, ma perché sei venuto qui? Che era sostanzialmente l'epicentro del fatto. Non gli ha chiesto questa avvocato, spiegazione. come gli faccio a dire, ma perché sei venuto qui con una persona che ci commette reati da anni, perché io con Nader ci commettevo reati da anni, da quando ero minorenne, sapendo quello che era successo. No, me lo sono Ma spiegato io male, potevo scusi, mai no, dire, ma che sono- ci sei venuto a Quindi non fare gliel'ha casa neanche mia? chiesto. mi sono spiegato male. La domanda Non non gliel'ho era- detto, l'ho fatto entrare No. subito, ho chiuso la porta, ho detto vieni Mi con me dentro sono al spiegato bagno, male. l'ho messo Su, dentro la no, vasca. su, mi sente? Mi sono spiegato male. La domanda non era perché ti sei rivolto a me, perché lei dice eravamo amici, eravamo sodali e questo è comprensibile. No, la domanda voleva essere un'altra, è stata posta male, lo riconosco. Ma non gli ha chiesto all'amico sodale, ma sei impazzito? Qui c'è tutta la polizia, l'omicidio è stato fatto a pochi metri da qua, ti eri allontanato e torni? Gliel'ha chiesto questo? Cioè, era già fuori, era fuori dall'epicentro del fatto e non si capisce perché doveva tornare indietro. Avvocato, non mi Se non gliel'ha manco chiesto, passato è per una la domanda, testa. è No, una no, domanda. Non mi è manco passato Doc, per la testa risponda- di dire una risponda cosa alla del genere. domanda. Io Non mi gliel'ha sono chiesto, preso ma la gliel'ha persona chiesto. dentro casa, essendo che era un amico mio, me lo sono preso, ho detto ormai stai qua, che gli vado a dire, No, arrivateli, guardi, Va bene, riscendi. Non gliel'ha chiesto. Benissimo. non ha fatto polemiche Senta, con il lui. Nader le ha detto come era arrivato? A casa sua, a piedi, in macchina, in motorino, in moto? No, non mi è stato detto niente, perché Nader non diceva né A né B né C.
Ho capito. Nadia, io l'ho visto che era in una condizione, diciamo, non so manco io descriverla, non era agitato, però era, diciamo, come una persona che era insonnolita, che non realizzava ciò che aveva fatto. Senta. In seguito, dopo che è stato lavato e portato giù in cantina, quando io ho preso i soldi da Roberto Spada, sono ritornato in cantina, Nader ha cominciato a dire: mi senti, c'ho freddo, e stava tremando, io ho portato il piumone dal letto mio, di mia moglie, che poi l'ho buttato. Ma scusi, Nader era sporco di sangue? Aveva i vestiti sporchi di sangue? No. Senta, dopo quello che ha raccontato, eccetera, ma lei ha incontrato Ottavio Spada? Se sì, in quali condizioni, in quali circostanze? Avvocato, lei mi sta facendo veramente una domanda, cioè, che combacia con tutte e due le cose. Io ho detto, io avevo l'obbligo di firma. Ottavio Spada ha saltato una firma e l'ho visto dopo che è venuto a firmare, che era con una tuta addosso. Ottavio Spada Guardi, la non ha domanda mai è portato semplice, tute. guardi, la domanda è semplice, credo pure precisa. L'ho Dopo visto però l'omicidio- Scusi, all'incirca dopo 10 giorni nella caserma dei carabinieri sul lungomare. quindi l'ha incontrato 10 giorni, avete parlato del fatto? Ma se stavamo dentro la caserma, io come grazie. potevo dire, ma tutto a posto, grazie. qualche cosa. La domanda Cioè, non era- mi ha fatto segno, Ottavio, Docio. con gli occhi, di far finta di nulla. Vorrei vedere, ma la domanda non era se avete parlato in caserma, se vi siete visti fuori, vi siete aspettati, No, avete parlato. no, perché io già ero in caserma, quando è arrivato lui io ho fatto un passo indietro per farlo firmare il prima possibile, così se ne poteva riandare. Bene. Senta, dopodiché non avete più parlato, non vi siete più visti, non vi siete più incontrati? In quei periodi no. No, perché poi Spada viene arrestato addirittura a maggio dell'anno dopo, quindi dal novembre al maggio avete... No, avvocato, non saltiamo dalla padella alla brace, perché dopo che è stato commesso l'omicidio, io sono stato anche al funerale del padre di Ottavio insieme a Seror. Allora, appunto, a maggior ragione. Ci siamo frequentati e tutto quanto, siamo andati a fare l'estorsione ai Parioli, siamo andati che non Ma trovavamo non avete questo più parlato- commercialista. bene. Ma non avete più parlato Me vuole dell'omicidio? portare da una parte all'altra. Scusi, non avete Come? più parlato dell'omicidio, quindi? No, dell'omicidio no. Ma lei, posso chiedere, ma non gli ha chiesto... scusa, È uscita soltanto la questione quando siamo andati dalla sorella Vanessa, che ero io, Ottavio e Seror Rami. Sì. Gli faccio, ma senti, ma la macchina c'è la tua sorella qua? Mi fa, sì, è tutto a posto, non fa niente. Mio padre gli ha regalato. Senta, ma lei... Insomma, lei gli era stato dato un incarico e l'aveva accettato, ma non ha mai, visto che ha detto che ha frequentato, diciamo, nei mesi successivi molte volte Spada, ma non gli ha mai detto, scusa, ma come mai? Perché mi avete detto una certa cosa e avete fatto un'altra cosa? Che l'avete fatto voi? Cioè, sarebbe stato anche comprensibile, no? Non è che le aveva chiesto di portare a spasso un cagnolino. Le ha commissionato un omicidio, dopodiché lo fa per lui e lei non gli chiede avvocato, spiegazioni. io sono stato pure contento di non essermi sporcato io. Ma che gli devo dire così? Questo lo capisco, ma la domanda è precisa. Lei... Vabbè, se lei ha chiesto qualcosa a Ottavio Spada in quegli No, incontri che si sono... non ho chiesto niente, anche perché mi ha fatto capire Roberto Spada quella sera che diceva che si mostrava molto arrabbiato che lui avesse, che Ottavio Spada avesse fatta questa cosa. Va bene. Va bene. Senta, cambiando argomento, lei ha detto che, diciamo, a un certo punto poi si è allontanato anche per evitare, insomma, problemi, perché temeva di essere coinvolto, quindi dopo l'arresto di Spada, quindi grosso modo nella primavera del 2012. Ma lei che attività faceva dopo
diciamo, questo allontanamento? Continuava a trafficare stupefacenti, aveva smesso, che faceva? Ho continuato dopo l'omicidio con Ottavio Spada, però sempre... No, io non sto parlando di un periodo successivo, dopo l'arresto di Spada, quindi più o meno, le dico io. E dopo l'arresto di Spada si è intromesso il fratello Vittorio, chiamato Marco. Io operavo con Serour Rami e si è intromesso il fratello, dal quale abbiamo fatto anche delle buste paga a nome della mia convivente e tutto Vabbè, quanto. l'aveva già detto. Questo è stato fatto prima, quando Ottavio Spada stava in libertà. Dopo, quando si è intromesso il fratello, non c'erano intese, non c'erano. Quindi lei trafficava da solo sostanzialmente? Si è messo da solo sostanzialmente, così? Trafficavo con Serour, Rami e io ho preso per conto mio, senza la loro insaputa, da Esposito Marco, della marijuana e dell'hashish. Ho lavorato anche in piazza Gaspari per poco tempo, perché visto che non c'era più Ottavio, ormai l'avevano preso di sopravvento tutti quanti, e anche sulla famiglia Spada. Chi ha preso il sopravvento? Non ho capito. Chi ha preso il sopravvento? Esposito parlava male della famiglia Spada, perché diceva voi siete buoni soltanto a sparare, a fa'. Se c'era Ottavio Spada fuori, questa cosa non sarebbe andata. Vabbè, questa è la sua opinione. Non rimaneva Senta, tralasciata. ma lei ha acquistato stupefacente da Esposito? Sì. Sì. Ha contratto un debito con Esposito in conseguenza di questo acquisto? Sì. Aveva un debito anche con Vittorio Spada, detto Manolo? Vittorio Spada, sì, c'avevo un debito con Vittorio Spada. Senta. E avevo in comune un debito, io e Serour, con Roberto Spada. Senta, lei la scorsa volta ha detto che proprio in ragione di questi debiti si è indotto a commettere quelle rapine per le quali ha riportato quelle condanne. È così? Sì, avvocato, perché Esposito Marco non mi dava scampo. C'era Roberto Orpergola che per 100 euro mi faceva la chiamata Ruben Alves. Senta, in continuazione. Che bottino ha ricavato dalle rapine? A parte quella per la quale stava... Le rapine? Quanto ci ha guadagnato? Il necessario per pagarmi l'affitto a Dragona. No, se può quantificare, però, 500 euro, 1000 euro, 100.000 euro, che ne so, un ordine di idee. Eravamo in 4 persone, diciamo che su ogni rapina ne prendevamo 400-500 euro. Quindi in totale i bottini di queste rapine sono stati circa sui 2000 euro, così questo lei ci dice? Diciamo sì, in totale di tutte le rapine, perché anche sui verbali dice determinate persone diceva che gli sono stati sottratti più di 1500 euro, quando non li avevano. Vabbè, questo poi lo vedremo dalle sentenze. Senta, ma quanto all'ammontare dei debiti, può dire quanto doveva a Barboncino lei? A Barboncino intorno dai 7 ai 1000 euro. Dai 700 ai 1000 euro? Sì, intorno, sì, una via di mezzo. Possono essere 800 euro? 8,50, sì, 8,50. Invece a Manolo, sì, è quello che ha riferito. A Manolo, se non vado sempre errato, sempre dai 6 ai 800 euro. Possono essere 470 euro? Possono essere 470 euro? Possono essere anche 500. No, gli dico questo perché lei, diciamo, aiuta la sua memoria, dice erano 470 euro a Manolo Spada, al fratello di Ottavio. Vabbè, grosso modo. Può essere, avvocato, sì. No, confermo, come dice lei. Senta, per quanto riguarda la faccenda del primo incendio, quello all'agenzia, ma chi le ha dato il mandato? Allora, a me mi è stato riferito da Ottavio Spada, che in seguito mi fece parlare con il padre, con Vincenzo,
e che mi ha portato proprio con la sua macchina, con l'Opel, mi ha fatto vedere l'agenzia vicino al Pooling, ed è anche, diciamo, uno spruzzatore di quelli che beve in plastica, che si comprano in ferramenta, che lo riempi di liquido e lo pompi e che va a pressione. Questo, scusi, diciamo, chi gli ha detto questo? Scusi, chi gli ha detto questi particolari? Questi particolari me li ha detto come dovevo fare Vincenzo Spada, ma poi io non ho fatto come diceva lui, perché non potevo fare, ci mettevo troppo tempo a mettere in atto questa azione. Difatti mi sono recato con, come ho raccontato, con un SH col casco in testa con una damigiana di 5 litri che conteneva all'interno. Ma adesso lei l'ha spiegato, però sì, questo l'ha spiegato l'altra volta, non mi facciamo perdere tempo alla corte. Però lei ha detto una cosa un pochettino diversa, ha detto che l'aveva chiamato Ottavio Spada, foglio 108, sempre il suo coso, mi chiama Spada, mi fa guarda, ci sta una situazione, mi serve che mi fanno vedere il negozio di compravendita, gli fanno un buco la notte, mi ci butti dentro la benzina, poi lei dice ma come lo faccio il buco dentro la serranda? Qui lei aveva detto che era stato Spada, ma io ho detto adesso, ho detto che con le modalità che mi avevano detto loro non lo potevo fare. Loro chi? Perché ci mettevo troppo tempo. Sì, non no. è che ci Il mettevo problema tempo. era l'individuazione della persona, la domanda era diversa. Capito? Loro Avvocato? chi? Prego. Cioè lei oggi ci dice che Spada l'ha chiamato Ottavio, poi l'ha portato a parlare con il padre Vincenzo, il quale Vincenzo le ha proposto un modo che lei non ha trovato opportuno, utile per eseguire l'incarico. Al pubblico ministero, come l'ho detto, ha detto che era stato Ottavio a darle quella indicazione che poi lei non ha seguito. Avvocato, è stata un'incomprensione, perché a me Ottavio mi ha detto sei disposto a fare così e così e così, e poi il padre mi ha detto più cose dettagliate, come sì, ma vede, lui non è voleva un'incomprensione, che io lo facevo in un determinato se modo. vuole le rileggo il passaggio, non è un'incomprensione, perché lei al pubblico ministero ha detto che era stato Ottavio a dirle quella cosa, qui ha detto che era stato Vincenzo, non è un'incomprensione. Può rileggere il passo, certo, come no. perché in realtà... Allora, foglio 108, dice mi ha chiamato Ottavio Spada, poi salto il passaggio, se vuoi vi leggo tutto ma perdiamo tempo, e la dottoressa Calo dice ma che è successo? A parte lei qui lo colloca nel 2010, vabbè, lasciamo perdere questo fatto, invece il fatto è del 2011, come sappiamo. Dociu mi chiama, si dice Ottavio, mi fa guarda ci sta una situazione, mi serve che mi fanno vedere il negozio, i compravendita di case, se poi virgolette, gli famo un buco la notte, mi ci butti la benzina dentro, faccio, e lei contesta, ma come lo fa il buco dentro la serranda? Cercavo di farlo, vedevo in qualche modo. Io gli ho detto, senti, dammi la moto e te faccio io. Ho preso un SH Scarabeo e poi racconta la storia. Contraddizione, no. Dice me fanno. No, me fa. Vabbè, comunque lei stava spiegando, vediamo se lo chiarisce oggi. Quindi, Signor Presidente, allora, se si prende il verbale illustrativo dai 180 giorni, oggi si può constatare che io sto dicendo quello che ho detto nei 180 giorni. Va bene, ce lo precisi oggi questo mandato, insomma, visto allora, che io quel periodo lavoravo con Ottavio Spada di mattina al bar. Sì. Non so, Ottavio Spada mi contattò e mi disse guarda ci sarebbe questa cosa da fare, una cosa così, e mi spiegò mio padre vorrebbe mettere in atto questa cosa a questa agenzia. Siccome dal marciapiede c'è sta tipo una specie di tunnel che arriva ad un portone, se non sbaglio, ha detto dall'interno, da lì dovresti fare un buco alla serranda. Il padre mi ha riferito, come lui mi ha riferito, come Ottavio mi ha riferito, che dovevo fare il buco e buttarli dentro con una pompetta comprata al ferramenta da lui, che me la faceva avere lui proprio, Vincenzo Spada, non Ottavio. Dettagliatamente mi ha spiegato in seguito Vincenzo come dovevo fare, ma non Ottavio. Ottavio mi aveva riferito più o meno. Va bene. Più o meno. Va bene, andiamo avanti. E quando io ho messo in atto questa cosa, dopo all'incirca una settimana,
Grazie, scusa. Vincenzo Spada, io sono ritornato al bar, siamo montati in macchina e ci siamo recati sul posto perché Vincenzo Spada, non ci credeva che io di pomeriggio sarei andato lì con una damigiana e buttargliela dentro di pomeriggio, verso le 4:30 alle 5. E invece quando ha visto mi fa: tu sei proprio un nano malefico. Va bene. Senta, cambiamo argomento. Lei ha raccontato di quell'episodio in cui sostanzialmente lei avete ricevuto della sostanza stupefacente da quel ragazzo molto alto che poi si è rivelato essere Mazzoni Mirko. Senta, ma lei questa persona l'aveva conosciuta prima? Sapeva chi era? Cioè aveva avuto contatti? Senta, io Mazzoni Mirko lo conoscevo di vista e anche lui a me mi conosceva da quando lavoravo con Busaglia Umberto in via Antonio Forni. Cioè di vista, quindi non vi eravate presentati, non avevate rapporti di frequentazione? No, lo conosceva gli altri, le persone più grandi di me che erano in via Antonio Forni, ma io non lo conoscevo. Senta, quindi ci vuole raccontare, cioè praticamente conoscendolo di vista, non avendo avuto nessun tipo di frequentazione, lui vi ha detto: ma tu vendi hashish, è così? Ma avvocato, ma non è che lui mi ha chiesto, ci spiega bene come è andata questa transazione. Come? Se ci spiega com'è andata questa transazione, perché lei capisce, a me, diciamo che tutti e due magari eravate consapevoli che facevate parte di un certo sistema, di un certo mondo, però non vi frequentavate, non vi eravate conosciuti, non avevate avuto rapporti di affari. Sì. Io, scusi un attimo, trovo un bene, po', per capire il senso della mia domanda, trovo un po' singolare che trovandosi per caso dice: beh, vuoi 20 kg di hashish, vuoi 20... Questo trovo singolare, se lei ce lo spiega. Allora, avvocato, siamo andati via con Seroro Rami con una Golf bianca da suo kebab. All'incrocio tra Giotto e Panorama, andando verso l'Eurospin, verso i Palazzi Rossi, ci si è affiancheggiata questa Fiat nera o grigia, Sì. non ricordo bene, modello nuovo con i sportelli Ma non che importa, si aprivano. non è rilevante. Va bene. C'era questo Eugenio che gli fa segno, dopo che Mirko ha suonato il clacson della macchina, fa segno di fermarci. Ci siamo fermati nel parcheggio davanti a Giotto, scese Eugenio, gli disse a Seror Rami se poteva parlargli un attimo in privato. Si sono allontanati 4-5 metri da vicino alla macchina e io rimasi dentro la macchina. Scese Mirko da dentro la macchina, mi fa segno di alzarmi un attimo da dentro la macchina e mi dice: ma tu ancora lavori con l'hashish? E faccio sì. E fa: ma da chi lo prendi? E io faccio: io lo prendo da Ottavio a questo prezzo. Mi fa, e lui se ne vantò e disse a Eugenio, disse: senti questo da che prende il fumo. Ma chi è Eugenio? Scusi, chi è Eugenio, scusi? Eugenio è quello che stava in macchina con Mirko. Come si chiama? Tornegro. Non lo conosce. Eugenio De Tornegro, ma io Quindi diciamo lui mi ha preso l'iniziativa Mirko, ha detto: tu da chi lo prendi? Ma scusi, noi non siamo esperti, ma è normale che, diciamo, in un certo mondo si rivelino così chiaramente le proprie fonti di approvvigionamento? È normale che si dica a un altro, che potrebbe essere un concorrente, dove si compra la sostanza stupefacente e a quale prezzo? È una cosa che a lei è successa altre volte? La cosa, siccome io lavoravo in Piazza Gaspari e Mirko passava spesso di lì, sapeva che mi vedeva sempre lì, sapeva che io spacciavo da anni, lui era a conoscenza che io spacciavo, e dice: se questo da chi Antonio Forni è passato in Piazza Gaspari lavora o con Pergola o con gli Spada o questa con lei sta dicendo qual era, come dire, la idea di Mirko Mazzoni, ma io volevo sapere quello che... Ma non è un'idea, è un dato di fatto, avvocato. No, quale idea? Non ci stanno idee qua. Questo è un dato lei non di può fatto. dire quale fosse l'intenzione di Mirko Mazzoni. La domanda però può dire qual era il suo punto di vista. Cioè,
le sto dicendo, è normale, le è capitato altre volte di rivelare solo perché gli era stato chiesto da chi si riforniva e a quale prezzo? Le è successo altre volte, oltre che in questa occasione con Mazzoni? No, con Mazzoni no, non mi è mai successo. Mai successo. Bene. Senta, poi vi siete messi d'accordo per la cessione di 20 kg, è così? Com'è andata un attimino? Sì, perché dopo che si è vantato questo signore che lì dice che si chiama Mazzoni e io lo chiamo Mirko, Sì. Si è vantato con Eugenio dicendo espressamente, dicendo ma senti questo da chi prendi e lasci e a quanto lo prende? Poi, vabbè, in seguito, e quindi? ma non è che non ci sono stati battibecco lì sul momento. Quando siamo andati via io e Serour lo abbiamo riportato a Ottavio Spada e dopo un po' ci disse di prendere un appuntamento con questo e richiedergli 20 kg di Ma perché vi siete lasciati il numero di telefono? Come potevate contattarvi? Sì, ci siamo scambiati il numero di telefono. Quindi avete contattato Mazzoni e vi siete dati un appuntamento? Avvocati preciso, Mazzoni c'aveva il numero di Serour. Vabbè, insomma, vi siete contattati telefonicamente. Vi siete dati un appuntamento? Sì, se non sbaglio era sabato o domenica mattina a mezzo ai 2 cimiteri di Ostia Antica. Vi siete detti per telefono la ragione dell'incontro oppure genericamente vediamoci? No, c'è stato un incontro. E nell'incontro avete definito l'accordo? Oppure quale accordo? Abbiamo detto, senti, dacci 20 kg a tale prezzo e lui ha detto guarda, allora vediamoci l'indomani mattina in mezzo ai 2 cimiteri. E quanto al prezzo? Cioè, quanto al prezzo lei l'ha detto, no? Quanto al pagamento, come deve essere regolato il pagamento? Il pagamento Rami ha riferito, gli ha detto dammi 2 o 3 settimane e ti faccio avere i soldi. Quindi era praticamente, la dava in conto vendita, cioè una volta venduta avreste pagato, così? Sì, noi la chiamiamo sordi di fatti. Era la prima volta che avevate rapporti di affari con Mirko, che è Mazzoni comunque, si chiama Mirko Mazzoni. Era la prima volta? Sì. E lui si è fidato di darvi questi 20 kg? Così, sulla promessa? Ma avvocato non si è fidato di me, si è fidato di Serour. Vabbè, si è fidato, non di lei, di Semucco, si è fidato sostanzialmente. Sulla parola vi ha dato questi 20 kg. È così? Sì. Bene. Sì. Senta, lei sa chi è Cardoni Michael? Antoni Michael. Ha letto gli atti di questo procedimento? Qualcosa avrà letto, no? O no? No, io non c'è nessun atto di questo procedimento, io mi è stato notificato Spada più alti. Risponda se lo conosce, se l'ha conosciuto. Risponda solo se l'ha conosciuto. Mi è noto come nome, mi è noto il nome, Michael. È noto di nome. Senta, allora, va bene. Ne abbiamo parlato la scorsa volta ed è una persona che lei ha riconosciuto in una certa foto, la numero 35. Lei ha detto che era una persona che sapeva aver avuto problemi di carattere psichiatrico, ma non le constatava per conoscenza diretta. Di fatto psichiatrico, si diceva che non stava bene con la testa. Sì, si diceva. Però lei ha capito di chi stiamo parlando, vero? Sì, ma il nome mi è noto, però non sapevo che lui si chiama Cantoni Michael. Conosciuta. Cioè, quindi lei conosceva lui e lui conosceva lei, oppure c'avete una conoscenza, vi siete visti? Lei sa senta, io non ho mai avuto rapporti con questa persona, l'ho già detto. Bene, allora però devo fare una domanda prima della contestazione, no? La domanda era questa. Però lei dice, foglio 44, questo però è il verbale scritto dell'8 aprile del 2016, c'è sempre a Ostia, parliamo di questa persona di cui lei non sa il nome, però è la foto 35. Sempre ad Ostia so anche che apparentemente ha qualche disturbo mentale, quindi qui sembrerebbe che in realtà lei ha visto qualche stranezza. Ma lo conosco, io non ricordo il suo nome, però lui sicuramente se mi vede mi riconosce subito, mi chiama subito per nome. Poi sicuramente. Aspetti, dottoressa Calò, ma perché dice così lei?
Perché io ero molto conosciuto, io adesso lui non ricordo il nome, però lui mi riconosce subito, sono sicuro. Quindi perché lei era così sicuro che Cardoni la dovesse riconoscere? Avvocato, quanti ragazzi giovani si fanno le canne oggi come oggi? Quindi lei lo Adesso conosceva? vi faccio io la domanda: quanti ragazzi giovani si fanno le canne? No, guardi, io vendevo vabbè. le sostanze Quindi stupefacenti, in particolare l'hashish. Aspetti un attimo, aspetta, ho capito la sua risposta, precisiamo. Quindi lei dice probabilmente è un mio cliente, questo voleva dire? Sicuramente. Sicuramente. Però poi la dottoressa Calò le dice, diciamo, le domando questo, lei quindi contestualizza questo viso nell'ambito, ha detto, delle attività di spaccio di Ostia. Risposta Dociu, di spaccio sì, dottoressa, ma lo contestualizza, mi scusi, nella sua organizzazione, quindi negli SPAD o in altre organizzazioni? Domanda precisa, risposta precisa. Altre organizzazioni. Avvocato, visto che io non conoscevo... Aspetti, mi fa finire la contestazione. Altre organizzazioni di piccolo spaccio, i ragazzetti che comprano i 100 grammi e poi li rivendono, li dividono in dosi, ci ricavano i soldi per poter riacquistare i 100 grammi. Cardoni è uno di questi, uno che acquistava 100 grammi per poi spacciarli? Così come lei ha riferito qua? Avvocato, lei mi sta dicendo che si chiama Candoni Michael, No, allora no, se lei no, mi no. dice che si chiama Candoni Michael, io lo No, lei è colloco molto all'idroscalo di intelligente e molto Ostia. capace. Lasci perdere il nome. All'idroscalo di Ostia e lo colloco come un parente di Andrea D'Alerci. Dociu, Se non vado errato. scusi, lasci perdere il nome. Lei il nome l'ha detto, io non me lo ricordo, l'ha detto qui, l'ha detto non è questo il punto. No, l'ha detto lei il nome, avvocato, io di no, questo no, Candoni no, Michael non ho ecco, parlato. Si fidi, è Cardoni. Io ho detto che non so come si chiama. Dociu, scusi, si fidi, è Cardoni. Ma non è questo il punto. Lei ha detto io il nome non me lo ricordo. Il punto è un altro. Lei, questa persona che lei ha riconosciuto, sia qui che a suo tempo, lei dice è un piccolo spacciatore. Piccolo, insomma, punto relativo. Piccolo rispetto a lei evidentemente, perché è uno che acquista di volta in volta 100 grammi. Questa persona fisica che lei non sa come si ricorda, ma si fidi, si chiama Cardoni. Lei conferma che questa persona di cui lei non sa il nome... Posso fare una precisazione? Mi consente di fare una precisazione o no? Signor Prego, Presidente, come mi no? scusi. Come no? Allora, il cosiddetto salta là, nonostante mi abita a fianco e mia cognata è deceduta insieme alla figlia di questo Sartallà, io nella foto non lo riconoscevo, ma sapevo che sapevo che il padre di questa ragazza si chiamava Sartallà e che lavorava in quel periodo dentro a questo bar. Io questo non l'ho riconosciuto dalla foto, Ho capito, perché non mi ma ricordavo. questo è pacifico. Ma volevo collegare pure i fatti, lei che non sono l'ha riconosciuto, persone che su Ostia io non ricordo né nomi né coinvolti, vista le conosco. Scusi, Dociu, per essere chiari, allora non è vero che lei non l'ha riconosciuto, lei non ha ricordato il nome, perché le ricordo, allora il passaggio prima lo davo per scontato, ma visto... La dottoressa le dice... io che gli sto dicendo, avvocato, che non ricordo i nomi di tante persone, Scusi, dottoressa, vediamo la foto 35. Lei non sa chi è la foto 35, lo sappiamo noi, non importa. La numero 35, quindi lei sta guardando la foto 35. Il soggetto lo conosco, anche lui è collocato al traffico di stupefacenti. E poi fa l'altro discorso, quindi la domanda è, il soggetto ha la foto 35, che lei non sa chiamarsi in un certo modo, però lei lo conosce e lo colloca in un mondo di traffico di stupefacenti. Lei conferma o non conferma? Avvocato, è un piccolo traffico di stupefacenti, perché determinati ragazzi, siccome fanno Facciamo uso 10 di minuti di hashish, pausa. non hanno la possibilità di comprare, ma che fanno? Si prendono i 50 grammi, ripagano i 50 grammi Va bene, ha spiegato e questo. la rimanenza la Questo usano meccanismo loro. l'ha già spiegato prima. Grazie. Adesso facciamo 10 minuti di pausa. La ringrazio, signor Giudice. Allora, i collegamenti ci sono tutti. Il signor Dociu è in postazione. Bene.
Allora, adesso diamo la parola a chi? Avvocato Staniscia, Prego, avvocato. difensore di Spada Carmine, Spada Roberto e Spada Ottavio detto Marco. Buongiorno signor Dociu. Lei oggi ha già risposto alla domanda del mio collega, ha deciso l'inizio della collaborazione il 24 novembre del 2015, mentre è stato arrestato il 28 febbraio del 2013. La domanda è questa: lei dal 28 febbraio 2013 è sempre stato ininterrottamente detenuto? Sì. Non è mai uscito dal carcere? Dal 28 Sono febbraio uscito del dal carcere soltanto per trasferimenti e visite mediche. Con chi effettuava colloquio in quel periodo, dal 28 febbraio 2013 al 24 novembre 2015? Preciso che ho iniziato a effettuare colloqui visivi dopo 6-7 mesi con la mia convivente, mia suocera e i miei 2 figli. Quindi persone legate al suo nucleo familiare. Lei durante questi colloqui chiedeva della situazione di alcuni suoi amici, tipo persone che lei conosceva molto bene, Marco Salera o altri suoi amici? Notizie dall'esterno le riceveva in carcere? Niente di particolare. Come stavano i suoi vecchi amici di spaccio? Perché prima della decisione del pentimento maturata il 24 novembre 2015 lei continuava ad avere dei rapporti normali con i suoi ex sodali, soprattutto con gli amici che lei ha nominato che erano correi dello spaccio, giusto? Avvocato, vorrei precisare che io dal 28/2/2013 ho visto soltanto Carmine Spada dalla finestra di Regina Coeli, l'ho visto che lui era al passeggio, l'ho chiamato e infatti lui si è soltanto rivolto, si è girato e ha continuato a passeggiare, mentre a Re Bibbia facevo il portavitto centrale della cucina centrale e gli avevo mandato i saluti tramite un ragazzo che anche lui lavorava presso la cucina centrale, veniva a ritirare il vitto per l'alta sorveglianza G12. Quindi quando lei è stato sì, gli ho mandato a Carmine anche una lettera attraverso questo signore. Ma quindi lei a Re Bibbia aveva libertà di movimento nel 2013-2014, faceva il portavitto, aveva in contatto con altri detenuti? Libertà sempre limitata in quanto ero presso il reparto precauzionale. E quindi il reparto precauzionale, però facendo il portavitto poteva vedere delle persone e avere notizie anche in ordine alle vicende processuali relative a persone di Ostia. Scusi, questa non è una domanda, questa è un'insinuazione. Allora, o fa una domanda se ha ricevuto notizie. Lei aveva divieto assoluto di contatti con altri detenuti oppure in qualità di portavitto poteva parlare? Ha già risposto, avvocato. Lei faccia la domanda precisa e ora la risposta. Dice che mandava le lettere. Appunto, ha mandato la lettera a Carmine Spada, a motivo bisogna vedere se è vero. Sì. Senta, lei ha fatto il primo colloquio investigativo il 2/12 del 2015, giusto? Avvocato, 2 dicembre 2015, mi scusi un secondo solo, non voglio lasciare la Corte con dubbi, preciso che ero limitato con i rapporti di altri detenuti quando uscivo fuori dalla sezione e ero costantemente sorvegliato dagli agenti in quanto ero detenuto precauzionale e non mi era consentito più di tanto di avvicinarmi agli altri detenuti, anche per motivi della mia incolumità. Senta, lei dice che ha incontrato di vista Carmine Spada, ma ci ha mai parlato con lui in carcere? Avvocato, l'ho visto dalla finestra di Regina Coeli, io ero detenuto presso l'8ª sezione e lui terza o
quinta, l'ho visto dal passeggio, infatti l'ho chiamato e si è girato, perché l'ho chiamato zio Romolo e lui ma chi è? Quando si è girato faccio guarda sono Poletto, e infatti si è girato, ha continuato la sua passeggiata. Ho capito, quindi non ci ha parlato direttamente. Senta, era a conoscenza che nell'aprile del 2015 Carmine Spada ha ricevuto un provvedimento di archiviazione per il processo di un 416 bis 74 il PM Carlo La Speranza? Presidente, c'è sono gli stessi no, fatti. no, scusi, allora noi chiediamo a un detenuto, diciamo, già è stravagante chiederlo a un ufficiale di polizia giudiziaria, ma addirittura a un detenuto mi sembra iperbolico. Siccome diciamo lei non mi finisce di sorprendere l'avvocato Staniscia. Allora la domanda è se il Dociu in data aprile 2015 era a conoscenza di un procedimento penale che gravava su Carmine Spada e altri soggetti, computati anche oggi parzialmente con questo, 416 bis 74 archiviato dalla dottoressa Valasporo per insussistenza di gravi indizi. No, scusi, vogliamo anche esibirgli il decreto di esibizione. Facciamo prima Ma che termine di domanda in controesame è questo, Presidente? Facciamo rispondere il Dociu. È a conoscenza di questo procedimento a carico di Carmine Spada? Signor Presidente, rispondo a lei, sì, perché è una domanda che è proprio assurda, questa domanda che sta facendo l'avvocato. La rilevanza la decide la Corte. Allora, voglio precisare una cosa. Siccome Carmine Spada e Roberto Spada sono due persone di un certo calibro e ogni volta che succede qualcosa e riguardano loro, i giornali la riportano in diretta. Come ne hanno parlato della testata di Roberto Spada per mesi, il telegiornale, hanno parlato anche di il fatto di Carmine. Però non è che hanno parlato dettagliatamente i giornali e la televisione. Ho capito, signor Dociu, ma lei oggi, a domanda dell'avvocato Mercorelli, ha detto che non leggeva assolutamente i giornali, quindi non aveva notizie sui Ostia. I giornali no, ma il telegiornale lo vedo, perché la televisione ce l'ho in stanza. Ho capito. Tra il giornale e il telegiornale sono due cose diverse, avvocato. Ho capito, scusi, no, io non ho capito che sono due cose diverse, quindi lei apprendeva notizie dai telegiornali perché vedeva la televisione. Mi scusi, apprendevo notizie, non dica una cosa per un'altra, non era gente che conosceva di Ostia. Ma io non apprendo notizie, io ho voce, dichiarato quello che sono io a conoscenza. Non si permetta di alzare la voce a difensore. Avvocato, faccia le domande però pertinenti e misurate. Sì, io mi innesto nella domanda dell'avvocato Mercorelli. Ha precisato che lui le notizie le apprendeva che non leggeva i giornali. Oggi a mia domanda aggiunge che lei guardava la televisione. La domanda è questa: le è capitato di conoscere notizie riguardanti i procedimenti a Carmine Roberto Spada attraverso il notiziario nazionale o regionale? Sì, perché hanno fatto scalpore in tutta Italia. Ho capito. Senta, nel periodo di detenzione di Frosinone, lei era in una celletta o aveva contatti, siccome lei era stato arrestato per la violenza sessuale e rapine commesse con appartenenti alle forze dell'ordine, era in un regime protetto da solo o aveva contatto con altri detenuti che sempre avevano questo stesso regime? Io a Frosinone sono stato sia presso il reparto precauzionale e durante il periodo dei 180 giorni sono stato isolamento completo. E quanto è durato questo isolamento? Oltre i 180 giorni. Come previsto dalla legge 6 mesi è durato 9 giorni in più. Senta, e quindi dopo questo periodo di 6 mesi lei aveva una libertà di comunicazione con detenuti che avevano il suo stesso regime differenziato? No, sono stato trasferito in località protetta, in istituto per i collaboratori. Senta, quando lei era a Frosinone, vi erano altri detenuti di Ostia, di Piazza Gasparri, altri soggetti? Se li ricorda?
siccome quando ero nel reparto precauzionale ci hanno dato l'incarico una volta a settimana per un periodo molto breve, penso un mese era stato, di recarci una volta a settimana presso la cucina dell'istituto e fare soltanto la commissione cucina. La roba che veniva portata all'interno da mangiare dovevamo controllare date di confezionamento e date di scadenza. Ho capito. Senta, se lo ricorda un detenuto che si chiama Mariano Antoni Paolo di Ostia, che ha dei fratelli? Era a Frosinone con lei? Io ero precauzionale, al E precauzionale. anche lui era precauzionale perché ha denunciato un magistrato, un pubblico ministero, ed è sotto processo per calunnia a Perugia. Mariano Antoni Paolo, alto, con i capelli castani, ha tanti fratelli pregiudicati per droga, gamba lunga, detto, di Ostia. Detto gamba lunga, Sì, c'erano. Ha una sorella che si chiama Elisabetta, altri fratelli pregiudicati spacciatori e drogati. È stato imputato sempre per spaccio e per associazione. Conosco due ragazzi, che uno era di Prima Valle e l'altro sempre di Prima Valle, che facevano le rapine presso il reparto precauzionale, ma questo che mi sta indicando lei no, avvocato. Se non se lo ricorda, poi chiederemo alla Corte di produrre un certificato di detenzione che dimostra la carcerazione coeva di questo Mario Antoni. È rilevante perché ha accusato Carmine Spada e poi è ritrattato e è sotto processo a Perugia per aver calunniato insieme la Speranza proprio su questi fatti. Non si ricorda di aver avuto questo contatto, punto. Finisce lì la cosa. Senta, l'episodio che lei ha ricordato dell'arresto di Ottavio Spada, detto Marco. Lei ha detto che è arrivato a Piazza Gasparri in un periodo piuttosto indecifrato. Ci può dare la data esatta di quando comincia la sua attività criminale a Piazza Gasparri? Come ho ribadito l'altro avvocato, no. Deve essere più specifico però. Più specifico di questo ho detto no. È che specifico, Presidente, mi ha anticipato la mia opposizione. Non se lo ricordo. Allora, le chiedo se la domanda è secca, è questa. Nel 2008 lei a Piazza Gasparri frequentava Ottavio Spada? Nel 2008-2009? Il 22 aprile 2009? Lei se mi sta indicando una data precisa, quale io non so risponderle. So risponderle solamente che nel 2008 no. E nel 2009? Verso la primavera? Sì. Sì? Verso la primavera. 2009 dico sì, ma non li so dire primavera, estate, inverno. Quindi lei frequentava Ottavio Spada, detto Marco, nel 2009 e forse nel periodo primaverile? Sì, Presidente, no, allora facciamo sempre abbia la pazienza, stessa avvocato, adesso non ricorda, voglio dire, detto non lo ricorda, forse nel periodo primaverile, ma di che stiamo non parlando? ricorda se primavera è stato o inverno, ha detto. Quindi allora le faccio questa domanda, lei ha detto che lo frequentava. Le vada risulta avanti, che Ottavio vada avanti Spada... perché questa domanda è stata già fatta. Sì. Quindi, le risulta che Ottavio Spada era in carcere nel 2009? Sono a conoscenza che se non vado errato, sempre se non vado errato, era stato appena scarcerato, a quanto ne so, perché era stato arrestato per una rapina fatta. E si ricorda il periodo, quando Ottavio Spada... perché... Non mi faccia finire la domanda. La domanda è semplice e secca. Si ricorda il periodo quando Ottavio Spada, secondo lei, fu scarcerato? Nel 2009? O le risulta il suo arrestato? Non ricordo il periodo, per quale motivo li sto dicendo. Quando io ho preso contatti con Ottavio Spada già era in libertà e mi è stata resa questa notizia che lui aveva fatto una rapina anche con Seror Sami, se non vado errato, non so, a Firenze, Milano, da quelle parti là, non c'è
Allora, però così mi hanno raccontato sempre loro, cioè io non... Presidente, sulle è stato date raccontato. sarà materia di discussione che produrremo una sentenza passata in giudicato che sconfessa l'arco temporale ora ricordata dal collaboratore. Poi lei ce la esibisce. Noi stiamo facendo le domande. Ha detto che nel 2009, nel 22 aprile 2009 Ottavio Spada era in carcere. Vabbè, in quella data probabilmente era in carcere, poi però il 2009 è lungo, 365 giorni, però quindi può darsi che il poi sia periodo uscito. è in contrasto. Allora, senta. In contrasto Con che con cosa? lei, cioè scusi, abbia pazienza, lei faccia le domande in faccio le contraesame, domande, ma non le non faccio faccia, le domande. no, e faccia le domande in Avvocato, contraesame secondo le regole del Senta, rito. No, Il contrasto Lei ha ce lo farà parlato- notare nella discussione. Lei ha parlato di un episodio molto specifico del tentativo di estorsione al commercialista dei Parioli quando fu fermato sotto lo studio dell'avvocatessa Porcelli. Ma lei in questo episodio che parte doveva avere e soprattutto dove avvenne? Ero fermo davanti allo studio di Angela Porcelli sulla strada principale. Dopo all'incirca un paio di ore stavamo andando via da lì. Ottavio Spada era dentro la Smart con Christian. Sono andati via Christian prima chi? Questo è Christian che è stato arrestato con lui per questa estorsione e insieme a Saber. Perché lei durante l'esame ha detto che si chiamava Esposito Marco ma non Barboncino, oggi introduce Christian come nome. Ci sono le trascrizioni, già ce l'abbiamo. No, Esposito Marco sta in piazza Gaspari. Lei ha detto Esposito che si Christian chiamava è un'altra non Esposito persona. Marco Barboncino, ha detto che c'era un altro Esposito, ma non ha detto Christian. Oggi dice che c'era Christian. Avvocato, senta un attimo, via No, no. verbale illustrativo e a me non mi dia Allora. fastidio perché per me mi sono nervosi perché io sono sveglio dalle 4 Allora. di mattina, per colpa sua. No, per stia colpa calmo. sua. Docio. La faccia finita. Dociu, Perché non so cosa per farmi prendere il gioco da lei. Dociu deve stare calmo. Senta, io ho reso delle dichiarazioni Mi intimidisce, Dociu, mi vuole e lei mi intimidire. deve fare le domande su quelle e Dociu. non andare a intervenire su altre Dociu. cose. Allora, Ottavio Spada è stato carcerato Senta, Dociu. antecedentemente alla mia iniziativa di contatto con lui in piazza Gaspari. Non cambi le date, io Allora, so che Ottavio Spada ha avuto un procedimento per rapina. Stiamo parlando dell'episodio Per rapina. dell'estorsione ai Parioli. Precisiamo No, questo. ancora prima, quando l'avvocato mi ha posto una domanda, mi ha detto nel 2009 Ottavio Spada era stato scarcerato? Io ho detto, sono venuto a sapere che Ottavio Spada ha avuto un procedimento per rapina e so che era quel periodo lì, era stato appena scarcerato, poi non so se è stato nel 2007 o 2008. Va bene. Non lo sa, se Questo non è lo sa, chiaro. non lo sa, Adesso siamo passati all'episodio dell'estorsione. Lei dice che c'era questo Christian, no? E l'avvocato ha chiesto Christian chi? Se conosce Perché? anche il cognome. Perché Sì, nell'altro signor esame Presidente, aveva ma- detto Aspetti. Ma è una domanda, signor Presidente, quale c'è? Loro ce l'hanno sul casellario giudiziario. Allora, chi c'era? Chi c'era? Nell'episodio dei Parioli, chi L'indizio c'era? è Christian che sono stati arrestati tutti e tre insieme. Christian, Ottavio Spada e Saber, signor Presidente. Va bene. Per quale motivo gli avvocati mi fanno queste domande quando c'hanno il certificato penale loro? Va bene. Allora, Abbiamo chiarito. non è Presidente, inerente a questo procedimento. l'esame così è non una può andare cosa avanti fuori da perché questo procedimento. è veemente e vuole dare un ordine per quanto riguarda domande e No, risposte. vada avanti Aspetta, con le la domande. domanda è questa qua. Ma quindi era un'istruzione a danni di un commercialista in zona Parioli. Le risulta che l'episodio del 9 maggio fosse non di estorsione ma di lesioni a un soggetto pregiudicato che si chiama Tinti Stefano, avvenuto non nei Parioli ma a Viale dei Colli Portuensi, che è Monteverde?
No, voglio sapere questo adesso. No, scusi, no, questo... C'è un'opposizione. No, c'è un'opposizione, Presidente, Prego. perché voglio dire... No, faccia l'opposizione, pubblico ministero. L'opposizione, diciamo così... Difensore ero, Ma che... Ero il difensore. Ho capito, ma che difensore? Ma che diamine di domanda è? Allora, mi chieda... Lui può Assaggiamo chiedere... l'attendibilità, assaggiamo. Sì. ma Allora, questo- lei conosce se c'è un altro episodio in altro luogo, eccetera? Le devo fare la lezioncina, Che avvocato? non c'è una... Se no confondiamo i due episodi. Evidentemente stesso episodio. sono due episodi diversi. Allora, lei è a conoscenza di un episodio di arresto di Maglioli, Esposito e Spadottavio avvenuto non ai Parioli ma a Monteverde il 9 maggio del 2012, non per estorsione ma per lesioni? Sono a conoscenza dell'episodio avvenuto, però non conosco la zona verso quale è stato fatto questo che lei chiama lesioni, ma è un'estorsione. Quindi è un episodio diverso. Era un'estorsione a questa persona, gli hanno levato anche la catenina, gli ha levato a Xaber. Questa persona qui che lei dice che è stata lesionata, malmenata. Ma lei la conosce questa persona, almeno il nome di questa persona, la conosce il nome di questa persona? Lei deve fare parte di questo comando, la conosce il nome di questa persona? No, non la conosco, mi è stata fatta vedere da Ottavio Spada su Facebook. Perfetto, allora questa persona si chiama Titti Stefano e non è commercialista? Presidente, ma è un altro che ha detto che è un altro episodio, ha detto che non lo conosce. Ma scusi, ma che cosa vuoi? Ma lo dice lei che è lo stesso episodio. Ma la sentenza, ma che so, ma che è il Vangelo, lo dico apposta. Ma la sentenza attesta che non c'è stato nessun altro episodio di Parioli, mi scusi avvocato. No, perché poi mi sembra che lo studio dell'avvocato Porcelli di cui parla lui non si trovi in zona Monteverde. Ma infatti, quindi evidentemente sono due episodi testimone diversi. se era a conoscenza del non piano, si trovava perché ha dovuto cambiare mi faccia studio. parlare, pubblico ministero. Io ho chiesto al testimone per saggiarne l'attendibilità dove doveva avvenire questo episodio di estorsione nei confronti di questo presunto E commercialista. lui ha raccontato l'episodio dei Parioli. L'episodio dei Parioli non è avvenuto nulla, mentre io Vabbè, ma questo, ma ce lo facciamo dire da lui. Infatti lui dice, ha già detto una cosa che ha determinato un certo blocco dell'operazione, mi pare di ricordare. Comunque, andiamo avanti. Signor Presidente, chiedo scusa, sono stato fermato dai carabinieri insieme questo l'ho già detto. Insieme a Christian. A Serou, davanti, a Serou Sami, vicino allo studio dell'avvocato Angela Porcelli. I carabinieri, per confermare che io ero andato quella mattina dall'avvocato. Sì, aspetti, faccia finire. E allora c'è stato un riscontro delle forze dell'ordine, avvocato. Ma il riscontro... E quindi allora, lei si trovava ai Parioli in quell'occasione. Allora le domando... e poi di mattina, ad avere un colloquio con l'avvocato di mattina, quando sanno tutti che gli avvocati stanno in tribunale la mattina. Signor Lei Presidente. non ricorda perché lei non era a conoscenza diretta, perché lei a Monteverde non c'era. Ma stiamo parlando dell'episodio dei Parioli. No, sì, ma è lo stesso l'episodio di episodio. Monteverde, lui ha È lo detto che non stesso c'era episodio. e gli è stato riferito, quindi non gli facciamo domande. Se gli è E da stato chi le è riferito, stato è inutile. riferito l'episodio di Monteverde se Ottavio Spada stava carcerato? Perché il 9 maggio, poi il 9 giugno fu carcerato Ottavio Spada, nel 2012. Da chi le è stato riferito questo episodio? Stava in carcere Ottavio Spada. Sì, lui stava in carcere, ma io lavoravo presso al forno. Quella mattina il fratello, Vittorio Spada, mi chiamò fuori dal forno e mi disse: guarda che ci stanno le forze dell'ordine a casa di mia madre e a casa di mio fratello. E hanno portato via mio fratello. Quindi gliel'ha riferito Vittorio Spada, non Ottavio. Vittorio Spada, io quel Ho periodo capito. lavoravo al forno di Carmine Spada, e questa rapina, a quanto fu detto, sono stati ripresi dalle telecamere di un benzinaio, avvocato. Gli risulta o non risulta E questa poi cosa? produrremo la sentenza, lo vedrà al collegio cosa risulta se una Va rapina è bene. un altro reato. Questo è quello che gli hanno raccontato. Andiamo Quindi l'ha avanti. saputo a Vittorio. Senta, per quanto riguarda il famoso blitz della Guardia di Finanza del 2007, lei ha detto che è amico di Marco Salera? Già dal 2007? Avvocato, Marco Salera saliva anche su casa mia.
Lo so, quindi è un amico suo. Della mia compagna. È un amico suo. È normale. Si ricorda che nel blitz, Certamente. mi faccia fare la domanda è secca, si ricorda se nel 2007 il famoso blitz della Guardia di Finanza fu arrestato Marco Salera insieme con De Silvio Nando, con De Silvio Francesco Ube, con Fasciani Sabrina, con Surace Attilio, con Galleoni Giovanni? Sì, è stato, nel 2007, io preciso che quando è stato fatto questo blitz, A Piazza io ero Gaspari. detenuto, ero detenuto a Casal del Marmo. E lei come l'ha saputo di questo blitz che hanno arrestato Galleoni con tutti questi altri soggetti? Io non ho mai detto che è stato arrestato nel 2007 Galleoni, so che è stato fatto il blitz a Piazza Gaspari dove hanno arrestato Di Silvio, detto Ube, Daniele Pergola, perché ne parlavano i media e ho ricevuto Lei ha altre detto durante informazioni, l'esame che nel altre 2007 informazioni c'è dettagliate da mi faccia Busaglia fare la Alberto. domanda perché Però abbiamo le gli faccia trascrizioni. finire la risposta. Però lui ha detto c'è stato il blitz nel 2007 a Piazza Gasparri, fu arrestato anche Giovanni Galleoni. No, non l'ho detto nel 2007, controlli meglio avvocato, per cortesia. Io lo so perché ero difensore, quindi so tutto quello che è successo nel 2007 di alcuni soggetti indicati. Ma Ma lui no, avvocato, invece. io non Lei sto sa dicendo tutto, che ma l'ho lui detto no. io che nel 2007. Questa è la Io differenza. non ho detto nel 2007 è avvenuto il blitz, che hanno arrestato Tizio, Caio e Imbrogno. Io ho detto che nei pressi a quel periodo è avvenuto questo blitz e c'era Ube e Daniele Pergola. E poi sono venuto a conoscenza di questo episodio più dettagliatamente da Busaglia Umberto. Senta, Quando sono stato lei era in carcere, l'ha saputo a Casal del Marmo perché era minorenne. Si ricorda se furono indagati anche Romolo, sarebbe Carmine, Ottavio Spada e Roberto Spada in questo blitz? No, di questo no, perché io all'epoca manco conoscevo Romolo e ne manco Roberto. Roberto. Sì, perché meno male lo chiarisce, perché oggi, quindi nel 2007 lei non conosceva né Romolo e né Roberto, nemmeno di vista. Di vista si conoscevano, sì, però non sapevo dargli un nome, sapevo che appartenevano alla famiglia di un nome noto di Piazza Gaspari, come la famiglia Spada. La famiglia Spada è conosciuta. Sì, beh, non cambi il discorso, gli ho chiesto se nel 2007 li conosceva, ha detto di no. Un'altra domanda, prima di andare in carcere nel 2007, ci hai mai parlato con Roberto o con Carmine? Direttamente? E se non li conoscevo come facevo a parlare? Appunto, la risposta. Senta, lei ha detto che inizia la sua attività di spaccio a Piazza Gasparri e ha descritto in quali modalità prendeva la droga, la pagava, la ripartiva e aveva degli accordi. Senta, e che persone operavano in quella piazza di spaccio quando lei ha cominciato la sua attività di spacciatore? C'erano più gruppi criminali o c'era un gruppo egemone? Mi scusi, le ultime parole, gruppo criminale o gruppo? Egemone che comandava. Tutte e due. E che gruppi c'erano? Ce li può descrivere Piazza Gasparri, di spacciatori? Roberto Percola, Roberto Daniele, Spada Roberto, Spada Carmine, Ruben Alves, Marco Salera. No, nel 2007, prima, quando lei ha cominciato. Ma nel 2007 non stavo a Piazza Gaspari, stavo a via Antonio Forni. Là vicino. Per un altro... Ma ho capito, ma sono due cose, due piazze un altro differenti, avvocato. Sono sotto controllo di due persone differenti dalla famiglia Spada. E che faceva? La famiglia Spada opera in Piazza Gaspari e nella via Antonio Forni operavano altre persone. Senta, lei che contatti aveva diretto per l'acquisto della droga, per la cessione della droga, per le percentuali? Con chi parlava lei? Ottavio Spada. Con chi? Ottavio Spada. Quindi conferma che con Roberto Spada e Carmine Spada lei non ci parlava proprio, perché soprattutto Carmine è una persona molto chiusa che non parlava con i giovani?
Fermiamoci un attimo, perché No, lei deve Ottavio rispondere. Spada. Lei ha detto in esame che Carmine Spada non parlava con nessuno e soprattutto con i giovani. Lei ci ha mai parlato di droga con Carmine Spada direttamente? di droga no, però ci siamo recati allo stabilimento che loro avevano messo su, dove avevamo fatto una truffa di, non ricordo, 15.000 euro di legno per costruire a Capocotta il negozio abusivo sulla spiaggia. Mi sono recato dal forno dentro la Smart con Romolo. E quindi di droga mai ha parlato con lui. E con Roberto ha mai parlato direttamente di droga? Di droga? Sì. Quando ci avrebbe parlato di droga con Roberto? In che occasione? Chi era presente? Era presente Di Silvio Nando, era presente Daniele Pergola, davanti all'Internet Point. Senta, lei ha detto che quando arrivava Carmine Spada con la Spart, Di Silvio Nando Focanera scappava. Ci può chiarire questa circostanza? Chiarire, e non so per quali motivi, però si allontanava. No, e questo è importante perché se si parla di droga davanti a tutti, poi arriva una persona e l'altro scappa. Che significa questo? E che scappava. Lei ha detto durante l'esame che come vedeva la Smart cercava Green... di evitarlo, Mi deve avvocato, fare cercava di parlare. evitarlo, Lei ha cercava detto di in esame evitarlo. che quando arrivava Carmine Spada con la Smart bianca vetrifumee, che lei gli ha portato in piazza dall'autosalone, Di Silvio Nando Focanera scappava. Sì, si allontanava. Si allontanava, ho capito. Lei ha mai ricevuto direttamente droga da Roberto Spada? In esame ha Roberto detto di Spada no. no. In esame ha detto No. di no. No, non ho mai ricevuto direttamente, ma per conto suo sì, da altre persone. Quindi direttamente da lui mai. E anche da Carmine mai, ha detto. Neanche. Ho capito. Senta, la casa di Ottavio Spada e la casa di Ottavio Spada dove si trova e a che piano? Trova all'ultimo piano, dietro alla casa di Roberto Spada, di Roberto Spada ed il padre. Loro abitano al piano terra con l'ingresso della via di Piazza Gaspari, di Piazza Gaspari, e Ottavio è un'altra via. Si ricorda il piano? sempre... Cortesemente, si ricorda il piano? È l'ultimo piano. Se sì o no, se no non se lo ricorda non fa niente. L'ultimo piano! Ultimo piano che significa? Quarto, quinto? Se non vado errato è una palazzina di 5 piani. Lei dice al quinto piano, va bene, verificheremo. Può essere pure il quarto, può essere pure il quarto. Però se vuole gli posso descrivere casa di Ottavio Spada, No, se io voglio sapere questo è il un piano, problema. non voglio sapere la casa, voglio sapere se è quarto o quinto, se non lo ricorda non fa niente. Sì. Signor Presidente, mi scusi, da Palermo Pagliarelli. Prego. Sì, volevo comunicare che De Silvio Nando intende rinunciare al prosieguo del collegamento in videoconferenza e pertanto se ne richiede anche la disconnessione. Va bene, allora è autorizzata ad allontanarsi, possiamo disattivare il collegamento, grazie. Posso, Presidente? Sì, prego. Senta, torniamo al discorso droga che lei ha approfondito in esame all'udienza precedente. Appena detto oggi, davanti a noi, avvocati, pubblico ministero e corte, che non ha mai ricevuto droga direttamente né da Roberto né da Carmine Spada. Ma chi gliel'ha detto che quella droga che lei spacciava proveniva dagli Spada? Domanda? Sì. Allora,
Ora, il nipote Ottavio Spada, ogni volta che io e Nader richiedevamo che avevamo finito la cocaina dentro il mio scantinato, che io ribadivo a Nader, Ottavio Spada, ogni volta gli diciamo guarda ci serve, abbiamo quasi finito la cocaina e ci serve altra. Sì, mo parlo con mio zio Roberto. E in un'altra occasione, come ho dichiarato nel verbale, una mattina fui chiamato da Ottavio che mi recò al bar e seguì la Smart di Romolo nei pressi di San Giorgio, dove c'è il cavalcavia a San Giorgio, che prendi la via del mare, dove lì mi feci incontrare con un signore dove presi 2 o 3 kg di marijuana. Anche del tipo Casareccio, ancora me la ricordo la marijuana. E c'era presente qualcun altro a quell'incontro? Può riscontrarlo in qualche modo? Può dare la data? Si ricorda il periodo? C'era il benzinaio, avvocato. Ma il periodo se lo ricorda? Le telecamere erano a circuito chiuso, sono in funzione, si poteva riscontrare questa cosa. Ah, si poteva riscontrare. Non so se c'erano le telecamere e se c'erano non c'erano. Quindi non lo può riscontrare quello che dice, perché non c'è possibilità. Non ha indicato un test presente, non ha indicato un altro soggetto che ha assistito a questa cosa. C'era questo signore io non lo E come si chiamava i tassinari, avvocato. E quante volte li ho contattati di mattina? Io li contattavo soltanto la sera. Quindi con questo tabulato lei potrebbe dire chi è sto signore, se è in grado. No, potrei dare riscontro che quella mattina mi recò nella zona di San Giorgio con un tassì. Quindi la consegna gliel'ha fatta questo signore sconosciuto? Sì, in presenza di Romolo, che Romolo stava dentro la macchina, era sceso lui per prima a parlarci con questa persona e poi è venuto solo per presenza, a fare la sua presenza durante lo scambio. Senta, la lite tra Barboncino, Marco e Carmine Spada, lei sa il motivo perché avvenne questa lite? Non conosco i motivi. Conosco i motivi perché mi trovavo dall'altro lato della strada e non è che stavano alzando la voce o qualche cosa, era una lite che si sono presi direttamente così a... Ma lei era presente oppure era lontano? Ero dall'altro lato della strada, il lungomare di Ostia è largo come se lo conosci. Sì, qualche cosa, sono stato anche ieri a vedere la vietta. Senta, a che distanza era lei da questi due, da Marco Barboncino e Carmine Spada? 25 metri. Quindi lei ha sentito da 25 metri cosa si sono detti tra di loro? No, ho visto. E cosa ha visto nello specifico? Si sono presi, ma lei sta dicendo con Barboncino e Carmine Spada. Marco. Quindi non ha sentito La il lite motivo è successa della No, la lite è successa quando Romolo ha preso a manate sul petto a Oscar, il braccio destro di Barboncino. Ma lei... Quando è successa la lite, è successa un altro episodio che Romolo io parlo dell'episodio che lei ha detto di 25 metri. Io ho chiesto se ha sentito l'oggetto della conversazione. Lei ha detto ero lontano 25 metri, non ho sentito quello che si sono detto, giusto? Scusi, stava precisando che ci sono 2 episodi, quindi uno quello delle manate e poi ce n'è stato un altro. Grazie signor Presidente. Quello delle manate al braccio destro di Barboncino è un episodio, poi ce n'è stato un altro. No, sono solo 2 episodi che non capisco a quale si riferisce l'avvocato per poter rispondere.
E l'episodio che lei ha descritto è lontano 25 metri, quell'episodio là. L'episodio nel quale eravamo sul lungomare che ha preso Romolo Amanate in petto a Oscar, io ero in lontananza all'incirca di 25 metri, è successo sul lungomare. Sempre sul lungomare disse Romolo in un'altra occasione, in seguito a questo episodio che ho raccontato adesso, disse a Marco Esposito, disse: se hai il coraggio vai con mio nipote in pineta. Questo è successo dopo, quindi. E questo lei l'ha sentito allora, era più vicino. Sì, su questo sì. Bene. Senta, lei ha detto di un prestito in denaro da Giovanni Galeoni, detto Baficchio. Scusi, ho detto che Giovanni Galeoni? Ha parlato di un prestito in denaro con Giovanni Galeoni. Sì, della somma di 500 euro. E perché si è rivolto a lui per questa somma di denaro? Non poteva rivolgersi a qualcun altro? No, perché non volevo Giovanni Galeoni, la domanda è rivellare... questa: sapeva che lei spacciava per altre persone e non per lui? E come che non lo sapeva? Io stavo in quel momento stavo scendendo e Daniele Il Pergola stava dentro al garage, dentro una specie di ufficio di Giovanni Galeoni, che io quando ero arrivato lì, Daniele Pergola stava parlando con Giovanni Galeoni. E che non lo sapeva pure Daniele che io lavoravo con loro, con gli Spada. Però non mi sono rivolto ad altre persone perché non volevo che sapessero, la famiglia Spada, siccome io lavoravo con loro, non volevo che sapessero che io avevo qualche difficoltà a ripagare le sostanze. Ma perché lei aveva questa difficoltà se l'attività di spaccio era proficua? Lei usava anche la droga, era tossicodipendente, scusi le chiedo questo. Avvocato, io non sono mai stato seguito da nessun CERT, sì, assumevo sostanze, ho fatto abuso di sostanze e al fatto di cui mi riferisco che Roberto Spada era presente, Daniele Pergola e Nando Di Silvio era in occasione dove io ho fatto un abuso di 80 grammi di cocaina per 3 giorni, sono stato ricoverato all'ospedale Grassi. Quando sono uscito, Roberto e Daniele, che vedo che acconsente con la testa Daniele Pergola, si ricorda benissimo che cercavano di capire che fine avessero fatte queste sostanze. Lo faccia rispondere. Ah, quindi no, questa è una circostanza nuova che io ho soltanto sospettato, oggi lei ce lo conferma. Quindi lei era un forte abusatore di sostanza di tipo cocaina, dice che oggi ne ha consumato 80 grammi in pochi giorni. No, io assumevo sostanze stupefacenti del tipo hashish anche durante il giorno e la cocaina non tutti i giorni, la sera. Ma non è che mi svegliavo la mattina come fanno determinate persone qui presenti che ce ne facevo colazione. Ho capito, lei pippava solo la sera, quindi ci può dire in che quantità? Se lo ricorda? Prendeva questa cocaina? 2-3 grammi, però non sono mai stato seguito dal CERT, non ho mai assunto metatone, non ho mai assunto Subotex, niente di ciò. Ma 2-3 grammi a sera? Sì, ma non abitualmente. Senta, ma lei la fumava sta cocaina oppure la pippava? Non ho mai fumato, non ho mai usato una siringa. Quindi la sniffava? La sniffava, quindi? Sì. Sente, per questo consumo di droga lei ha contratto dei debiti, quindi quello che spacciava se lo mangiava sniffandolo? È capitato questo? Lei sta intendendo che io mi mangiavo tutti i profitti della droga? No, nel io senso anche 2 che figlie. le è capitato che con la vendita della droga lei finanziasse il suo vizio? Non finanziavo il mio vizio con l'attività che svolgevo, ma sì, ne facevo uso durante una serata in discoteca, come ne faceva uso,
alla maggior parte delle persone presenti. Torniamo all'episodio del... Torniamo... È provocatorio, Presidente. Torniamo all'episodio... Si riferisce a noi. Torniamo all'episodio della lite Barboncino, Oscar, Carmine Spada. Può collocare il periodo, il mese, l'anno di questa lite? Se sì, Questa lite no. venne Se lo ricorda, se no non fa niente. o poco prima dell'omicidio di Giovanni Galleoni o dopo. O prima o dopo l'omicidio. Benissimo. Senta, lei ha parlato di un contrasto tra Galleoni e Spada per della droga, per dei debiti di droga. E di Una terza persona aveva dei debiti con entrambi. E chi era questa terza persona? Questa terza persona era la persona che ha fatto scaturire tutto questo contrasto. Ci può dire il nome cortesemente? particolare. Si chiama Massimo, e se non sbaglio di origini napoletane, aveva in via Antonio Forni un fruttivendolo. Ma il cognome non se lo ricorda di questo Massimo del Fruttarolo? No, Ho capito. Lei ha assistito... però so che aveva dei figli piccoli e la moglie che lavorava lì. Lei ha assistito a questo contrasto tra Carmine e Galleoni, ma questo contrasto fu un contrasto solo verbale o fu un contrasto violento? Era presente o gliel'hanno riferito? Fu un contrasto verbale solo, perché si vedeva da fuori del bar e siccome il bar aveva le porte chiuse non si sentiva. E poi, siccome non si sentiva, se uno strillava dentro al bar si sentivano Ho qualche capito. cosa, La ma domanda- non si strillava. La domanda è questa. Lei a che distanza era fuori dal bar per vedere... Davanti alla Todis stavo, a fianco al bar c'è il supermercato. Quindi era all'esterno del bar? E ha sentito nello specifico qualche frase? No, però non c'era intesa tra di loro sugli accordi che No, volevano. io ho chiesto se ha stabilire. sentito qualche frase nello specifico. No, e mi è stato ribadito da Ottavio Spada quello che era successo. Quindi lei l'ha saputo da Ottavio Spada, il contenuto del disguido, giusto? Non l'ha percepito Sì. direttamente? Sì. Ho capito. Senta, e ha avuto modo poi di parlare con il Fruttarolo, questo Massimo, che era la causa della lite, lei? Prima che succedeva tutto quanto, sì, perché Massimo aveva una casa in affitto proprio a fianco alla palazzina dove abitava. Mi perdoni, ho chiesto dopo la lite, ci ha parlato lei col Massimo il Fruttarolo? Dopo la lite Carmine no. e Galleoni? Dopo la lite no, sono solo stato fermato dalla polizia e portato insieme a lui in caserma, ma non ci ho parlato. Quindi non ha parlato del contenuto di questo diverbio con Massimo? No, Ho capito. Senta, per quanto riguarda Nader, la lite con Galleoni, lei era presente? alla lite che è stata con Nader, me l'ha riferita Nader in seguito dopo che ha sparato sul cancello. La domanda è secca, era Sono presente? stato- Mi faccia fare la domanda per favore. Lei era presente quando Nader ha litigato con Galleoni? No, Quindi non ha sentito che si sono detti Galleoni con Nader? no, ma mi è stato Che riferito. l'ha riferito poi in Perfetto. Il motivo della lite Nader-Galleoni, da chi l'ha saputo?
da Nader e Ottavio Spada. Quando ci furono gli spari sulla saracinesca del garage da parte di Nader, lei era presente? No, Non era presente? L'ha visto Nader sparare No. sulla saracinesca, quindi? Se non era presente? no, però sono intervenute le forze dell'ordine che possono confermare. Va bene. Avvocato, molte domande erano state già fatte, però. Sì, però giustamente io non posso limitare. No, se c'è, no, giustamente, se lei c'ha qualcosa Senta, da in contestare, ordine glielo al contesto. La domanda è stata piano fatta. concertato dal Nader omicidiario, ha mai visto le pistole e le moto che devono essere utilizzate in questo piano di omicidiario? Le pistole e la moto le ha mai viste lei? Ah, mi sta chiedendo se le ho mai viste. Perché lei Ok, inizialmente cosa ha mi è stato detto che era riferito? parte integrante di Aspetta, un piano. stava e- rispondendo pure. Allora, risponda. Signor Presidente, Sì. queste domande mi sono state oggi fatte 3 volte, io rispondo per la 4ª volta. A me mi è stato detto da Ottavio Spada di vedere se vedevo Giovanni Galleoni e quando lo vedevo dovevo andare da l'egiziano e riferirli all'egiziano. Però, E Presidente, se ho ero fatto una domanda disponibile secca, ho fatto una ad domanda accompagnare secca. l'egiziano con una moto e con delle armi e assistere a questa cosa Sì, e sì, questo l'aveva già spalleggiare il Nader. Poi detto. ho Dociu. ripetuta per la 4ª volta. No, Dociu, Signor aspetti. giudice, per cortesia. però. Dociu, aspetti. Questo l'aveva già detto. L'avvocato ha chiesto una precisazione relativamente alle armi e alla moto, mi pare. Lei le ha viste? No, queste armi? non ho le ha visto non ho visto né armi e né la moto che mi avevano detto che Perfetto. si dovevano usare. Va bene Però così, ho va bene. visto come sono andati i fatti. Sì, quello l'ha già riferito, che era stato insomma chiamato a svolgere un certo ruolo. Da lì. palo. Va bene. Senta, oggi lei inizialmente in esame ha detto io mica potevo sparare con l'aria, col fumo, ha detto sarei stato fornito di una pistola. Sì, confermo. Ma questa pistola lei non l'ha mai vista però. No, perché come ridico e ribadisco che era l'egiziano che era a conoscenza dove fossero le armi e che dal momento che io sapevo dove era Giovanni Galleone lui mi avrebbe detto tutto quanto e saremmo andati insieme. Quindi questo piano è stato cambiato sul suo ruolo dall'egiziano Nader? E non so da chi è stato io so solo che il piano è stato cambiato da quello che mi era stato detto a me inizialmente. Quindi lei ha parlato difatti, con Nader sai del cosa? cambiamento del piano? Puoi Nader è ripetere il suo amico? cortesemente? Mi risponda per favore, lei ha parlato con Nader di questo cambiamento del piano? L'ha ospitato anche a casa? Non ho dopo? Io non sapevo del cambiamento del piano, io sapevo soltanto che ci dovevo andare io e Nader. Va bene. Poi mi sono ritrovato in quella situazione che io stavo facendo uno scambio di droga e è successa questa situazione che ho già riferito e Sì, poi sì, in seguito quindi lei- Nader è Va bene, venuto a va casa bene. mia. Precisiamo, il cambiamento del piano l'ha constatato quando questo secondo piano è stato posto in essere. Lei non sapeva nulla di questo piano cambiato, l'ha visto poi di persona quando è successo e poi è arrivato anche Nader a casa sua, insomma poi le cose sono andate come ci ha riferito prima. Senta, lei ha detto Precisamente, la ringrazio signor Presidente. Prego. Senta, lei ha detto che aveva questo appuntamento per prendere sta droga dal cileno, proprio davanti a questa piazzola in mezzo a 2 giardinetti, e aveva la droga in tasca, appena ceduta dal cileno, giusto? Scusa avvocato, ma perché ho detto che ce l'avevo in tasca? Non mi metta in bocca parole che io non ho detto. Io ho sentito questo oggi da lei. Stava nel giardino, No, io non ho detto, io non ho detto che ce l'avevo in tasca, se lo sta dicendo lei.
Allora ci Io ho dica, detto che c'avevo della droga con me, ma non in tasca, allora ci dica come è avvenuto lo scambio Cileno e lei in questo spazio tra i due giardinetti di fronte alla via. È avvenuto o non è avvenuto La questo droga. scambio? Io sono arrivato 1 minuto e mezzo, all'incirca 2, prima di questo ragazzo lì, mi sono presentato. La droga l'ho messo vicino al cespuglio, a terra, a lui appena arrivato mi ha dato i soldi e gli ho indicato subito dove stava la droga. Subito dopo ho notato la macchina arrivare. Senta, era una visuale aperta, quindi questo cespuglio era una via abbastanza, un posto che si poteva praticamente verificare da più posizioni, perché era uno spazio aperto dove è avvenuto questo incontro, questo scambio, non è chiuso al riparo. Sì, avvocato, sono in mezzo a questi due giardinetti c'è la strada e agli angoli di questi due, dalle ambedue le parti, ci sono delle seppie. Delle seppie? Siepi Siepi, scusate, delle siepi che non è che circondano tutto il giardino, fanno solo parte dell'angolo. Ho capito, la domanda è questa, lei ha fatto altri spacci di queste modalità in quella zona, in quel posto, con queste modalità all'aperto? O è un caso eccezionale Come? questo? Non è un caso eccezionale perché io ci ho lavorato da minorenne in via Antonio Forni e lì davanti a quel bar, i proprietari del bar mi conoscono. E quindi lei soltanto in quel giorno ha ritenuto plausibile una possibilità eccezionale di fare uno scambio davanti a quel bar? Proprio quel giorno? Non davanti al bar, in mezzo quasi all'angolo della via che sta in mezzo ai due giardinetti. E che distanza era dal bar questa via in mezzo ai giardinetti? Questa via aperta? È una strada a unico senso, da ambedue le parti, il marciapiede. Io dall'altra parte della strada, e diciamo che dalla strada dal marciapiede ero distante all'incirca 3-4 metri e si vedeva benissimo la strada. Quindi conferma lei oggi che non ha mai spacciato là, solo da minorenne, ultimamente non ha mai spacciato là, era un caso eccezionale. Sì o no? Diciamo di sì, perché poi ho dato anche della droga anche a altre persone su appuntamento lì nei pressi, però non di quantità sui G50 o le panette dirette. Diciamo che erano persone che conoscevo, che alla loro saputa venivano a sapere che ho delle sostanze hashish di qualità. Era gente che ne faceva uso, mi chiamavano e mi davano appuntamento o dentro al bar e senza l'insaputa di nessuno io l'accedevo, perché io là non potevo vendere la droga lì. Perché non poteva vendere la droga lì? E perché come faccio ad andare dentro un'altra piazza a vendere la droga? Ma lei ha chiesto i soldi in prestito a Baficchio, glieli ha pure prestati? Ho capito, ma se il Baficchio mi vedeva che io vendevo la droga, all'epoca mi spaccava la testa, avvocato. Però l'ha fatto, non aveva tanta paura. Vabbè. Senta, una cosa importante, lei l'ha rivisto dopo il cileno, dopo quel fatto? No, questi cileni siccome vengono lì e cambiano molto spesso perché vengono a commettere dei furti La dentro domanda è secca, il se periodo questo cileno con cui penso- avete avuto uno scambio di droga, se l'ha visto dopo l'evento omicidiario, se vi siete rincontrati, sì o no? Perché il cileno chiaramente sarà stato a conoscenza di quello che è successo. Conoscenza di quello che è avvocato, successo, questo l'avrà se n'è letto sui scappato. giornali, Se n'è scappato, non l'ho più visto comunque, avvocato, se intende questo. Va bene, non va più Il nome di sto cileno non ce lo sa dire? Che è importante? Il nome e cognome, il soprannome di questo cileno? Guardi, era alto all'incirca come me, di giovane età.
E potrebbe essere un testimone di conforto, se ci dà almeno un'indicazione, un soprannome, un cognome. Avvocato, io purtroppo non è che a ogni persona che frequentavo si chiedevo nome e cognome. Quindi il riscontro di questo cileno non ce lo può dare oggi al Tribunale, dell'esistenza di questo cileno? No, però comunque ci sono utenze telefoniche, come potete riscontrare sempre dai tabulati telefonici, che c'erano persone che parlavano in lingua straniera, e si può riscontrare che io nomi veri anche degli Spada non li sapevo, come che il fratello di Ottavio Spada si chiama Vittorio Spada. Ho capito. Io lo chiamavo Manolo. Lei è in grado quindi di indicare almeno il numero dell'utenza telefonica di questo cileno, perché l'ha chiamato per portargli la roba? Almeno quello, almeno un numero. Mi ha chiamato... Io l'avevo conosciuto attraverso una certa Tiziana, che il compagno è cileno. Ma come l'ha contattato? Ma come l'ha contattato Tiziana. questo cileno per farsi portare la roba là? Come l'ha contattato? L'ha chiamato? Ha chiamato un'altra persona? Avete un appuntamento preciso? Quindi come avete concordato questa cessione? Con chi, come e dove? Avvocato, al bar di Piazza Gaspari girano abbastanza molte persone cilene e di nazionalità spagnola, non so se che nazionalità so, però parlano sempre in lingua spagnola, cileno e queste del genere. Le persone lì mi conoscono, come ho già detto, come spacciatore anche di hashish e marijuana. A me, se gli davano un numero mio e dicono chiama questa persona, e che cosa spessa faceva Lele, detto il babbuino che lavorava all'interno del bar, gli dava il numero mio e mi faceva contattare dalle persone. Senta, lei dice che, ho risposto alla domanda al collega Massimo Mercorelli, che ha sentito degli spari, ma non può quantificarne quanti. Senta, lei poi dice che è andato a casa di Spada Roberto, giusto? Giusto. Ma non subito, sono andato dopo che l'egiziano è venuto a casa mia. Ah, ho capito. Allora ci dia la cadenza no, perché temporale di questo aspetti, lei mi ha fatto una domanda, però me l'ha fatta più o meno a trabocchetto, perché io ho sempre detto che dopo che è venuto l'egiziano a casa mia, perché lui mi ha deciso di andare da Roberto. Doccio, risponda alle domande, non faccia polemiche. Non faccio commenti perché conta al Tribunale di dirigere il processo. Nader fugge e viene a casa sua, giusto? Vabbè, Non lo so se fugge, però è venuto a casa mia. Si presenta. Nader sta da lei, giusto? Come? Nader è Sì, venuto a casa sua. Sì, è venuto presso la mia abitazione e dopo che l'ho fatto lavare tutto quanto l'ho portato dentro lo scantinato. E perché l'ha lavato se non era sporco di sangue? L'ho lavato con la varecchina, dentro la vasca da bagno. Ho capito. Per levarsi io ho fatto pure pulire le narici, le orecchie, e anche, siccome aveva i capelli, li portava rasati la maggior parte delle volte, quella volta c'ha i capelli corti, gli ho fatto lavare anche la testa con la varecchina, signor avvocato, perché come si dice e al mio sapere si puliva dalla polvere da sparo. Ho capito. E poi dopo lei si reca a casa di Roberto Spada, giusto? Sì. Dove si trova questa casa e in che piano? È stato già chiesto anche Mm. nell'esame. Quindi lei ha risposto al primo piano. Si ricorda la via di questa casa? Pronto? Sta all'incrocio
con il tabaccaio i giardini di Piazza Gasparri. Senta. Al piano terra abita il padre di Roberto Spada, e al primo piano abita Roberto Spada. Sì. E il terzo piano chi ci abita? Che ne so, però so sempre che al primo piano abita il piano di Roberto Spada. Allora poi produrremo lo stato dei luoghi, al momento sarà oggetto di discussione, perché questo non posso fare la contestazione, ma potrò dimostrare chi abitava al primo piano, chi abitava al secondo, chi abitava al terzo o il piano terra in questa casa. La via non se la ricorda, no? No. Nemmeno il nome della via? Lei si ricorda tutti i nomi delle vie di Ostia? Chi l'ha detto? Io ho sempre detto che non me le ricordo, lei dice che io non me le ricordo. E voglio sapere la via. Se ci è andata a casa più volte, se la ricorda la ha parlato via. del tabaccaio, dell'incrocio con Piazza Gasparri, che dobbiamo chiedere? Senta, c'è un divano marrone all'ingresso di questa casa? Di colore scuro, in pelle. Marrone, se lo ricorda? Di colore scuro, in pelle. Ho capito. Lei è entrata soltanto all'ingresso oppure ha visto la casa nella sua interezza? È entrato soltanto all'ingresso. Sulla parte destra, come entri dentro casa di Roberto, c'è, non so se era una camera da letto, però c'era la televisione accesa anche lì. I suoi figli erano, appena entri dentro casa, che è tipo un salotto con una tavola e un divano in pelle, come ho già spiegato, dove erano i suoi figli. Sulla parte destra, sulla parte sinistra, appena entri, ci sono o una stanza e uno sgabuzzino. Lui è entrato là dentro lo sgabuzzino, non so se là ci teneva le scarpe o chissà che, e lì mi ha presi i soldi. Poi dimostreremo lo stato dei luoghi, sarà un argomento di discussione, sia il piano, sia l'ingresso, sia lo stato delle fotografie che dimostrano lo stato dei luoghi. Senta, lei ha detto che Roberto era molto arrabbiato. Sì. Era infastidito per quello che era successo. Avvocato, non era molto incazzato. Era molto incazzato, scusi la parolaccia. Era incazzato perché c'era di mezzo il nipote? Sì. Ho capito. Senta, e quando Nader è fuggito, l'ultima volta che lei ha visto Nader, quando è stato? Dopo che l'ha nascosto in casa? Quando l'ho fatto salire in macchina di E Carlo poi Napoletano. cos'è successo? E sono andati via, che ne so. Cos'è successo poi, dopo che l'ha fatto salire in macchina? L'ha più visto Nader? L'ha più incontrato? Sono andati via e non l'ho più visto, l'ho solo sentito al telefono. Ho capito. In che modalità lo sentiva al telefono? Lo chiamava dall'internet point, lo chiamava cellulare, aveva il numero? Anche su questo ha risposto. Va bene. Sull'arresto di Nader da chi, come l'ha saputo, ha già risposto? Sempre attraverso Serour ho sentito che era stato tratto in arresto per mancanza all'adempimento di obbligo al servizio militare in Egitto. Poi chi diceva che è stato arrestato per questo fatto, chi diceva che era stato seguito dall'Interpol. Senta, riguardo al fermo di Carlo Franzese e Nader, dovrebbe essere del 20 novembre. Lei si ricorda quindi questo fermo del 20 novembre 2011 a carico di Carlo Napoletano Franzese e Nader? Io non ricordo il fermo, ma mi è stato riferito fermo, mi è stato riferito da Ottavio Spada, anche da Nader in seguito, e mi è stato confermato da
gli agenti della polizia di Ostia, perché siccome lei parla sempre dei tabulati telefonici, guardate che se miei tabulati telefonici io avevo il numero di Mario della squadra investigativa e Mario aveva il mio. Sì, capito. E Ho ci sono le capito. telefonate effettuate. Quindi gliel'hanno detto sia Ottavio Spada che questo Mario. Senta, le risulta che invece il 20 novembre fu fermato non dalla polizia, ma dai carabinieri in divisa Carlo Franzese e Ottavio Spada? È un documento. No, non sono a conoscenza di ciò. Non è a conoscenza che invece di Nader fu fermato Ottavio Spada e Carlo Franzese dai carabinieri in divisa il 20 novembre, lo stesso giorno che lei ha detto che era stato fermato Nader e Carlo Franzese dalla polizia? Io non ho indicato un giorno preciso. Ma quello è il fermo dove le armi non sono state ritrovate. Quello è il fermo riferito da lei. Però Grazie, lei avvocato. oggi ha detto Grazie, io mi sono sbagliato. e Io Carlo mi sono Napolitano sbagliato Franzese. e allora Io le era dico, Ottavio al posto di Carlo Franzese e Nader. Ottavio Spada, non dalla polizia ma dai carabinieri, sempre il 20 novembre. È possibile questo? È un riscontro. Non lo so, avvocato, ma se lei dice così allora vuol dire che lei ne sa più di me. E può essere che è possibile che sono stati fermati o in un primo momento è stato fermato Franzese con Ottavio e in un secondo momento Nader con Franzese, come viceversa. Ma può essere possibile che lo stesso episodio, che lei ricorda male, perché l'episodio delle armi non ritrovate non è un episodio che accade tutti i giorni. Avvocato, ma com'è possibile quello che dice lei è possibile quello che dico io? Eh sì, ma io porterò il verbale del fermo a carico di Ottavio Spada e Carlo Franzese Va bene, e lo non lo documentiamo. può sapere lui. Sì. Senta, lei quindi l'ultima volta che ha sentito Nader per telefono, quando è stata? Circa dopo Che quasi periodo, 2 anno, mesi mese? all'Internet Point. All'incirca dopo 2 mesi all'Internet Point. Ci ha parlato da solo o c'era presente qualcun altro? La prima volta ci ho parlato da solo, la seconda ho sempre telefonato io e è intervenuto Sami Serour. Ho capito. Senta, se lo ricorda questo numero di telefono di Sami? Io non mi ricordo quello che c'avevo io, se mi ricordo quello. Ho capito. E il numero di telefono di Nader se lo ricorda? Perché lo chiamavate dall'Internet Point, ci avevate il numero? Se era un numero straniero, un numero italiano, un numero egiziano? A quanto ricordo era un numero straniero. E non se lo ricorda però il numero. Se non vado errato era un prefisso della Grecia, come già ripetuto l'altro ieri. Ho capito. Senta, lei ha parlato dell'Italy Poker, che Roberto e Carmine Spada passavano le notti a giocare all'interno di questa sala giochi Italy Poker. Ma lei era presente e giocava la notte pure lei, oppure l'ha saputo in giro che giocavano dentro questa sala? Lo ha sentito dire? Sono entrato più di una volta all'interno dell'Italy Poker e li ho visti giocare, e le altre volte non c'era bisogno di entrare perché le macchine erano lì davanti, la Jeep di Roberto grigia e la Smart bianca di Romoletto. Quindi dalle macchine lei desumeva che stavano dentro a giocare le macchinette? Ma ci hai mai giocato insieme con loro? No, non ci ho mai giocato insieme e non desumo questa cosa, la so per certo. La sa. Perché quando c'era bisogno basta che si annotavano le macchine di loro e non c'era bisogno che li si telefonava. Senta, sul pestaggio di Mazzoni Mirko, può riferirci, oppure ha già risposto, Presidente, posso fare questa domanda? È stata già fatta? No, non mi ricordo, ti faccio la domanda, vediamo un po'. Il pestaggio di Mazzoni Mirko, si ricorda la data esatta o quantomeno il periodo da collocare? Che anno? Si può risalire a questo periodo in quanto la moglie di Serour Rami stava all'ospedale e doveva
o aveva o doveva partire. Infatti in seguito siamo andati e lui è andato a prendere la moglie con il proprio figlio dall'ospedale. Senta, dell'invio dei soldi a Nader, lei è stato testimone diretto, ha visto questi soldi che spedivano oppure l'ha saputo da qualcuno? Soldi spediti non ci sono mai stati, mi sono stati dati soldi da Roberto Spada per darglieli a Nader. Senta, dopo quell'episodio grave che lei ha riferito, quindi il duplice omicidio, lei ha già detto che non ha mai parlato né con Roberto e né con Romolo. È capitato di parlare con loro due di questo fatto? Soltanto quella sera con Roberto. Nessun'altra domanda.